Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com. Buongiorno e ben trovati, nuovo appuntamento, nuova settimana con Buongiorno 131, lunedì 16 marzo, l'indomani del disastro Cagliari a Pisa. Sconfitta per 3-1 contro l'ultima in classifica, seconda sconfitta consecutiva, ma faccio entrare subito Francesco che ci racconta, visto che è appena rientrato da Pisa. Buongiorno Fra, ben trovato. Ho rischiato di non rientrare, buongiorno a Esatto. tutti, buongiorno a Esatto. tutti, buongiorno a tutti, perché a completare questa meravigliosa L'opera. Stamattina non è suonata la sveglia, ringrazio pubblicamente Lele Casini che mi ha chiamato, insomma, siamo riusciti in qualche modo a partire ugualmente rispettando gli orari, insomma, vabbè. Ti Che chiedono dire, già della ragazzi? cena di ieri, attenzione. Mando una foto, guardate, metto una foto così capite. Allora, Allegri diceva che nel calcio esistono le categorie e anche tra i giornalisti e il cibo in trasferta esiste la categoria. C'è chi mangia la tinca e chi mangia questo. Quando va in Toscana non me ne vorranno i vegani o i vegetariani, però insomma questo è la cena di ieri. Poi ne parleremo anche con l'ottimo Giuseppe Boi, visto che ce la siamo divisa noi due ieri, e quindi vi diremo insomma come è andata la cena. Scherzi a parte, questa è la parte positiva, insomma, della trasferta. Esatto. No, ma in realtà, tolta la partita, è stata una mega trasferta, cioè è stata bellissimo, è stato benissimo. Giuseppe è stato veramente fantastico in tutto e per tutto, ci è venuto a prendere, ci ha accompagnato, siamo stati insieme, ci ha portato in posti molto belli, abbiamo fatto un giro anche per Pisa, perché insomma alla fine abbiamo fatto trasferte peggiori a livello di location, però insomma. Ecco, anche il tuo gatto ha apprezzato. Anche il gatto è un po' triste, sì. Anche il gatto è triste. Credo che sia per una questione di fame, perché avrà visto la bistecca, immagino, cioè conoscendolo. Ho già collegato. Esatto. Che grande. Ma vedo che c'è il primo ospite, quindi Sì, dai, senza ulteriori indugi entriamo. facciamolo entrare. Sì. Eccoci qua. Ciao Vince, buongiorno. Buongiorno 131 a tutti. Grande Vince, e grande soprattutto con nuovi pupazzi, perché chi c'è insieme al pappagallo alle tue spalle? Topolino, Quello è Thor, no? Ma non sono cambiati rispetto all'ultima volta. Ti ricordi? Ti avevo già presentato Thor. Esatto. Però forse Topolino non l'avevi quadrato l'altra volta. Esatto, Topolino non forse c'era, sì, è vero, perché ho messo il telefono in orizzontale stavolta. Scusami. È apparso C'era qualcosa di Topolino. nuovo. C'era qualcosa di nuovo. Quella coppetta l'abbiamo vista. Topolino, tra l'altro, è uno dei più longevi, perché lui, Giulio, ce l'ha da quando aveva, credo, un anno più o meno, un anno e mezzo. Fantastico. Quindi, insomma, sì, c'ha già 8 anni quel Topolino. Il primo saluto che ti arriva, Vince, ovviamente è Matteo Tidili, che insomma salutiamo Certo. anche noi caramente. Ricambiamo i saluti naturalmente a Matteo. Grande Matte. Bene, Luca, vai. Vi chiedo, inizio da Vincenzo, un commento sulla partita di ieri e su questa sconfitta, possiamo dire in attesa, completamente in attesa,
ma ampiamente meritata, visto un po' la non partita da parte del Cagliari di ieri. È senz'altro una prova che ci ha lasciati tutti sconcertati, perché in attesa è dir poco. Nessuno poteva aspettarsi, non dico tanto la sconfitta, ma la sconfitta che è arrivata a Pisa. Un Cagliari irriconoscibile rispetto a quello che abbiamo visto nella stragrande maggioranza delle partite quest'anno, ma rispetto alla gara dell'Arena Garibaldi direi proprio in tutte, perché ieri il Cagliari è andato veramente male in ogni reparto, è andato male come approccio alla gara, è andato male come interpretazione della gara. Siamo rimasti attoniti, anche perché c'era la possibilità di fare molto meglio, visto che dal 36esimo del primo tempo il Cagliari si avvantaggiava della superiorità numerica, eppure neanche al rientro dall'intervallo, diciamo, si era riuscito a trovare il modo per impadronirsi della partita, perché era quello che doveva fare il Cagliari in una gara come quella di ieri, contro l'ultima in classifica, per bene o male chiudere un po' il discorso salvezza, ecco. Non ci sono, è difficile analizzare una gara come quella di ieri. Io sono ancora molto molto perplesso. Sono d'accordo. Fra, tu che l'hai vista dal vivo, Guardate, io forse anche peggio. stamattina ho scritto l'articolo sul volo, come sempre mi capita durante le trasferte, no? L'analisi la scrivo in aereo. Ho fatto veramente fatica. Ma anche, guarda, poi ne parleremo anche dopo con Giuseppe, nel senso che è una partita che veramente ti lascia disarmato, perché c'erano tutti gli elementi, c'era tutto veramente per poter fare il Verona bis dell'anno scorso. Cioè, infatti l'ho detto anche a Pavoletti in conferenza stampa, gli ho detto, cioè, quanto questa partita ricordava per certi versi quella di Verona dell'anno scorso, che non fu quella del sigillo sulla salvezza, che arrivò ovviamente col 4-0 al Venezia, però quel 2-0 a Verona, più o meno in questa stessa parte di calendario di stagione, diede il là definitivo, ok? E quella partita fu una partita, se vi ricordate, con le stesse caratteristiche. Lì mancava Piccoli, stavolta mancava Esposito, però contro una squadra in difficoltà, anche quella una trasferta. E il Cagliari perché vinse quella partita? Perché Nicola fu bravo a capire come interpretarla, i suoi ragazzi lo seguirono. Partita semplice, nel senso, gioca sui limiti del Verona e sfruttali a tuo vantaggio. Ieri c'erano veramente tutte le carte per poter fare questo anche contro il Pisa, e invece il Cagliari si è fatto travolgere, vi dico, da se stesso, perché poi comunque sì, il Pisa ha vinto 3-1, poteva farne altri 2, come ha detto Iliemar giustamente, cioè è stata una sconfitta netta e via dicendo, però per quello che io ho visto allo stadio, poi magari voi in TV avete avuto un'altra percezione, però io ho avuto proprio questa sensazione disarmante, come dicevo prima, perché un Cagliari totalmente spento, e il fatto che tu dopo 8 minuti faccia il rigore, cioè causi quel rigore con Sulemana, con quell'intervento veemente, sproporzionato, visibile, cioè, mettete tutti gli aggettivi che volete, dopo 8 minuti di partita contro una squadra che non era sotto un treno, era, non so se avete presente, per esempio Madrid, no? La stazione di Madrid che ha diversi piani, ok? Ecco, così, cioè non un treno, dopo sotto 4 treni, 5 treni, veramente ti lascia sconcertato una partita del genere, perché davvero non si salva nulla, non c'è stato niente. Ci sono stati dei timidissimi, proprio timidi, veramente timidi segnali positivi da parte di Gaetano, che nel primo tempo ci ha provato, così come Obert, però poi alla fine, cioè il Cagliari ancora una volta si è consegnato al Pisa, perché questa era staccata. Completamente. Quello che il Cagliari invece, una delle grandi doti che ha avuto il Cagliari in altri momenti della stagione, perché non basta correre, non basta anche avere cuore e via dicendo, devi avere anche la testa.
E ieri la testa è mancata completamente. È mancata per esempio nel doppio giallo di Obert, cioè sei ammonito, l'arbitro sai che non sta aspettando altro per ristabilire la parità numerica, cosa vai a protestare su una situazione del genere? Resta attaccato alla partita, resta lucido. Ieri Pisacane l'ha detto in sala stampa, bisogna restare lucidi nelle analisi, benissimo, è vero. Infatti io oggi anche nel video ho scritto no, il Cagliari non è retrocesso e non sta retrocedendo dopo la partita di ieri, cioè io penso che comunque sia un inciampo grave, molto grave per come è arrivato, ok? Però non ha compromesso niente, perché il Cagliari è ancora padrone del suo destino. E però bisogna essere lucidi appunto per capire che una prestazione come quella di ieri, che io ribadisco anche qui, oscena, termine forte, usato volutamente, però deve arrivare il messaggio chiaro. E io vi dico, io ieri come ho visto Pisacane dal vivo in conferenza stampa, vi assicuro che dentro stava ribollendo per il fastidio chiaramente della sconfitta, per la brutta figura, per il fatto di aver offerto veramente una prestazione così. E ripeto, quando io gli ho detto la prestazione oscena, lui mica mi ha detto non sono d'accordo con te. Certo. Attenzione. Sicuramente è cosciente di questa, ma il discorso è proprio un cortocircuito totale, cioè globale, perché comunque nel momento, ne parlavo ieri e chiedo anche Vince cosa ne pensi, cioè Pisacane aveva parlato di match point, era la prima volta in conferenza quest'anno, dopo che c'erano stati diversi input da parte di noi in conferenza stampa, col Pisa aveva parlato di match point. Allora nel momento in cui parli di match point, capisci, stai dando comunque un'etichetta a questa partita, l'importanza di questa partita. Non l'hai vista in campo, quindi c'è stato un cortocircuito completo. Quindi non è arrivato ciò che voleva l'allenatore, non si è entrati in partita perché problema mentale, ma su cosa? Su una partita contro una squadra che non vinceva da novembre, contro una squadra che aveva fatto 4 gol in 14 partite. L'hai snobbata? Cioè il problema è questo, l'hai snobbata, non l'hai capita, non riesci a reagire o sei cotto? Cioè, una partita del genere non c'è nemmeno da guardare i dati, perché è inutile che hai il 70% di possesso palla, fine a se stesso, non è servito a niente. Vince, una tua idea su questo? Ma io cito Francesco perché il termine che ha usato lui è lo stesso che ho utilizzato io. Il Cagliari si è consegnato all'avversario inspiegabilmente. Quello che non capiamo noi è perché sia successa questa cosa, perché il Cagliari lo abbia deciso o come questa partita ha fatto in modo che il Cagliari recitasse il ruolo di chi si consegna all'avversario, perché il Pisa ha vinto 3-1, si è meritato di vincere quella partita, però senza dare l'impressione di essere una squadra, insomma, cioè di essere quella squadra che sta lì in fondo alla classifica, e quindi è difficile capire come mai il Cagliari si sia consegnato fondamentalmente al Pisa in questa occasione. Io posso dire, non ero allo stadio, però naturalmente ho seguito la partita sin dall'inizio in cui viene diffuso il segnale, quindi anche la fase di riscaldamento e tutto quanto. Sicuramente ho visto delle facce che non erano così convinte, a dispetto del fatto che l'allenatore ha parlato di match point in conferenza stampa della vigilia, quindi in teoria questa partita l'aveva caricata mister Pisacane, però queste facce da parte di alcuni giocatori, quasi tutti devo dire, non mi sono sembrate così convinto. Ho in mente 2 flash in particolare. C'è Mina che sta palleggiando, a un certo punto tenta, diciamo, un colpo al volo col tacco, lo fa in una maniera veramente goffa, che non poteva assolutamente realizzare il suo proposito, e sbagliando appunto questo palleggio non ha neanche nessun tipo di reazione. Quello mi ha colpito, ho detto che strano, Mina che in genere è sempre così attaccato a tutto. E poi all'inizio, poco prima del fischio d'inizio, c'era Gaetano che stava incitando alcuni compagni, c'erano Foloruncio, mi sembra Palestra e Clixoy, ma erano delle facce insomma che sembravano come da un'altra parte. Non vi so spiegare la sensazione che ho avuto, però effettivamente poi la partita ha detto questo,
che giustamente il Cagliari non c'era in campo, non si salva niente di questa partita, persino Palestra, che anche nei naufragi precedenti del Cagliari, a Marassi o anche in casa contro il Lecce, era uno dei pochi che potevi dire qualcosa ha fatto. A Pisa nemmeno Palestra è riuscito a fare niente. Aggiungo un paio di cose perché ho visto dei commenti, per esempio Nicola che dice invidio l'ottimismo, ossia che siamo padroni del nostro destino. Beh, se ci pensi però Nicola, mancano 9 partite? 9 giusto? partite mancano, sì. 9 partite. Beh, 9 partite 5 in casa e ne hai 4 in 30 di trasferta. punti adesso. Ora, non voglio dire, cioè, però se non sei padrone del tuo destino in questo momento, quando lo sei? Io capisco la disperazione che lascia e la delusione che lascia la partita di ieri, vi assicuro che, insomma, ve l'ho già detto, io ero disarmato ieri perché veramente è una prestazione, cioè, dire scialba è un complimento, ecco, per quello che ho visto ieri. Però bisogna anche essere un po' lucidi, come appunto diceva Pisacane, come ama ripetere Mattia, che saluto ovviamente stamattina. Perché è vero però, cioè bisogna essere lucidi in questo momento. È vero che il calendario è difficile, ma purtroppo e paradossalmente questo Cagliari ha dimostrato di giocare meglio le partite difficili rispetto alle partite facili. Perché questo, cioè vi ricordo che dopo Genoa il Cagliari ha vinto con la Juve. Come ha vinto lo sappiamo, ma ha vinto. Quindi è capace di fare queste cose. È capace anche di fare queste giocate che a noi analisti, a voi tifosi, sembrano folli, perché effettivamente sono risposte folli in un mondo in cui spesso si cerca anche stabilità, si cerca anche conseguenzialità delle variazioni. Però questo Cagliari quest'anno sta dimostrando di essere folle, di essere pazzo, di non essere stabile, ecco, da quel punto di vista, perché ti fa figure oscene come quella di ieri e poi appunto vince contro la Juve, vince contro la Roma, va a vincere a Firenze in partite difficili, ma comunque con la testa giusta e col cuore giusto. Ecco, quello che a me preoccupa è questa discontinuità del Cagliari. Sali-scendi, sì. Perché non si riesce a essere continui un po' in tutto, no? Nella prestazione, nell'approccio, sotto porta, nella attenzione in fase difensiva. Perché io continuo a battere su questo tasto, poi ne parlavo anche con lei, cioè, ma tu sei fissato. Sarò fissato, però a me questa roba che il Cagliari continua a regalare gol agli avversari è un problema importante, e lo è un problema soprattutto quando il tuo allenatore ha sempre fatto da giocatore e poi anche nelle prime esperienze da allenatore con il settore giovanile della fase difensiva il suo forte, il suo cavallo di battaglia, il suo principale punto di forza. Questo mi preoccupa, cioè che non ci sia un'adesione totale, secondo me, di quelle che sono le idee e anche la tattica, quella che è la tattica dello staff tecnico, con quella che poi è la prestazione partita dopo partita della squadra. Cioè è una squadra schizofrenica, no? Schizofrenica. Ed è per quello che dico, non bisogna fare demagogia, non bisogna essere troppo cioè lasciare andare soltanto la pancia in questo momento, perché è normale che dopo il 3-1 di ieri la pancia va proprio, cioè è il momento della pancia, questo, c'è poco da fare. Però siccome noi siamo chiamati a usare la testa, io dico, ora bisogna far passare questa sensazione sgradevole, perché è una sensazione sgradevole, molto sgradevole. Cioè, immaginatevi come se andate a mangiare, che so, appunto un pesce che poi alla fine è marcio, una carne che è passata, no? Una pizza col sugo acido, insomma, adesso fatevi tutti i vari esempi che preferite dal punto di vista gastronomico, però è così, e ripeto, secondo me l'elemento più preoccupante di questo Cagliari è questa sua schizofrenia tecnica e mentale, di approccio e quant'altro. C'è una squadra che fa benissimo una partita, poi fa malissimo cioè, adesso lasciate perdere il risultato puro e semplice, no? Como e Pisa sono 2 sconfitte, hanno portato 2 partite 0 punti, ok, va benissimo.
però ci passano 3 fiumi tra una sconfitta e l'altra, 3 oceani ci passano a livello di approccio, a livello di atteggiamento, a livello di quello che hai visto in campo, a livello di proposta. E cioè, anche perdere, c'è modo e modo di perdere, perché poi lo diceva sempre Ranieri, no? Cioè, non le puoi vincere tutte, lo sai. In questo momento il Cagliari è una squadra che non è una di quelle che può vincerle tutte, però c'è modo e modo. Cioè, se vedi che non vinci, che non puoi vincere, almeno cerca di non perdere, e se devi proprio necessariamente perdere, trova un modo onesto di perdere. Onesto nel senso, non piace a nessuno perdere, però c'è modo e modo. C'è una sconfitta contro il Como, ci può stare arrivando in quel modo. Quella di oggi, scusatemi, quella di ieri non ci può stare sotto nessun aspetto. Questo certo, Francesco, però è proprio sotto gli occhi di tutti, ma è successo molto spesso che il Cagliari, diciamo, abbia terminato la partita con una sconfitta, però insomma meritando anche gli applausi da parte del pubblico della Domus quando era in casa o dei tifosi al seguito quando era in trasferta. Però più che schizofrenica, forse questo Cagliari ha un debole nell'approccio a determinati match, perché effettivamente se andiamo a vedere un po' di classifica avulsa là dietro, non sta messo male, ma non sta neanche messo bene il Cagliari poi alla fine, perché per esempio contro il Parma cede a questo punto anche nei confronti del Pisa, perché pareggia in casa e sconfitta in trasferta, per quanto il Pisa sia lontano. E io posso, come dire, augurarmi che la sconfitta di ieri abbia chiuso un po' un cerchio negativo che si è aperto con la sconfitta in casa contro il Lecce, perché in caso di vittoria poteva essere quella la Verona dell'anno scorso, quest'anno per il Cagliari addirittura, perché lasciarsi il Lecce a 10 punti e quindi essere adesso magari con quei 3 punti a 33 in classifica, eccetera, eccetera, avrebbe avuto tutto un altro significato. Invece sei passato da essere il possibile leader del gruppetto della lotta a salvezza, delle squadre in corsa, adesso sei tornato indietro, cioè come se in questo gioco dell'oca, della lotta a salvezza, hai preso una carta che ti ha fatto tornare indietro di posizione, perché adesso sei di nuovo lì che devi evitare comunque il terzultimo posto, insomma, cioè, devi essere il massimo quartultimo, no? Con delle squadre che insomma, il Lecce sta andando bene, la Fiorentina, cioè, si sa che la Fiorentina può fare punti, no? Gioca stasera con la Cremonese. E poi resta giusto la Cremonese, con cui tra l'altro hai ancora lo scontro diretto, quindi in sì, casa. È chiaro che bisogna essere lucidi e non dire adesso è finita, eccetera, eccetera, però sicuramente bisogna chiudere questo cerchio negativo che si è aperto con la sconfitta interna con Lecce, e mi auguro che si sia chiuso con la sconfitta di ieri. Cioè, d'ora in poi chiaramente il Cagliari non può più permettersi di essere fuori dalle partite, deve fare tutti i punti che può fare, li deve fare, tutti quelli che può. Come minimo a questo punto serviranno altri 6 punti, credo, no? Come minimo. Beh, 36. Infatti io non a caso ho chiuso la mia analisi di oggi con cioè il richiamo a quello che è stata la frase di Pisacane in conferenza stampa dopo il Como, che ha detto possiamo fare punti contro chiunque. Ok? L'ha detto lui, non l'ho detto io. In realtà lo penso anch'io effettivamente, cioè perché questa squadra fin qua ti ha dimostrato di poter fare punti contro chiunque. Benissimo. Lo faccia, perché oramai i bonus li hai esauriti. Cioè con Pisa, Lecce, Genoa, anche se poi Genoa, ripeto, per me è una partita comunque molto diversa rispetto a Lecce e Pisa, perché io sono il resto dell'idea che a Genova, se Luvumbo segna l'1-1, quella partita il Cagliari non la perde, sono abbastanza sicuro di questo. Va bene, magari anche se Obert lo faceva gol ieri e faceva 1-1, però sicuramente un discorso è andare a perdere in casa del Genoa, che comunque il Genoa è una bella squadra con un bel allenatore, c'ha un pubblico della Madonna, 40.000 tifosi, quindi insomma vai a Marassi e prendi 3-0 dal Genoa, un Genoa che sta bene, che sta ripartendo. Secondo me, cioè in quel caso l'avversario ha vinto la partita, non sei tu che l'hai persa. Però ieri, cioè, non è il Pisa che ha vinto la partita, è il Cagliari che si è consegnato, ha detto fate un po' quello che volete, cioè, addirittura rimanete in 10,
E noi nel secondo tempo, appena entriamo in campo, prendiamo 2 gol, così avete vinto voi. Insomma, Sì, questo cioè, è chiaro, le partite sono state diversissime proprio in questo, cioè, quello che è successo ieri veramente non si era mai visto, almeno secondo me in quei termini non l'avevamo visto neanche contro il Sassuolo, per esempio, che non sia andato molto bene, però Ma non il a questo Sassuolo comunque livello. giocava, il Sassuolo comunque giocava. Sì, Tu ieri comunque non era hai una squadra, visto, appunto. non è che hai visto ieri un Pisa che se la giocava. Il Pisa ieri ha messo fame, voglia, non ha messo altro. La sensazione è che quando potevi andare un po' più avanti, quando il Cagliari poteva andare lì, c'era quasi la situazione, mi ricordo nel primo tempo, quel tiro di Folorunso dove la difesa, questa palla che va avanti, non hai mai pressato. È quello il discorso, cioè rispetto a Genova, dove il Cagliari comunque aveva giocato, con Lecce male male, ma quella di ieri non c'era mai stata Non si era mai sensazione. visto, sì, sì. Io La una squadra sensazione dice il così. Cagliari oggi la ribalta facile. Sì, e No, poi appunto il fatto di averlo visto ieri, che c'erano tutte le premesse perché le cose dovessero andare diversamente, perché l'avversario appunto era sotto 5 treni, perché veniva da 4 sconfitte consecutive col nuovo allenatore, insomma, alla fine anche l'unico punto che l'avevano fatto in uno scontro diretto, insomma, in cui nessuno voleva farsi male, no? E quindi, e poi c'avevi anche le premesse che recuperavi 2 titolari, no? Perché il tema di queste settimane era che sei sempre senza determinati giocatori, sei sempre in emergenza coperta corta, cioè recuperavi 2 titolari anche. E quindi, cioè, proprio stride clamorosamente, insomma, la partita che è venuta fuori rispetto alla partita che doveva essere. Fosse stata una sconfitta in cui il Cagliari comunque in campo aveva dato tutto un altro tipo di impressione, è un discorso, ma difficile accettare l'atteggiamento che ha avuto la squadra ieri, ma proprio in tutti gli elementi, in tutti gli interpreti. sì, sì, assolutamente. Questa è la Chiedo a parte che Ilanu ho. di fare questa domanda sull'allenatore del Pisa a Giuseppe dopo quando interviene. Rifagliela. Cioè, segna, appena arriva Giuseppe, ripeti questa roba della dare una chance a Iliemar, che vediamo cosa ti risponde, lui che lo conosce più di noi, visto che lo segue ogni giorno, perché io so cosa ti risponderebbe, però voglio che ti risponda direttamente lui, visto che poi a breve interviene. No, vi faccio un'altra domanda, cioè, perché poi chiaramente nei commenti il più bersagliato è giusto, è Pisacane, l'allenatore, Certo. è chiaro che il suo ruolo è anche quello. Ma ieri chi salvate? Cioè, quanta colpa all'allenatore e quanta colpa alla squadra? Cioè, Per me se li dividono equamente. Cioè, non c'è nessun dubbio. Per me ieri, anche mettendo Luca Di Leonardo allenatore, la testa era la stessa. Sì, perché sì, io e quello... Vincenzo c'eravamo in conferenza stampa sabato e a me Pisacane non mi è sembrato scarico. No, io credo che senz'altro una volta che fai l'analisi della partita, magari l'allenatore stesso può pensare che determinate scelte le avrebbe fatte o forse non fatte. È chiaro che l'approccio nel secondo tempo un pochettino, credo che anche Pisacane là non abbia trovato, non sia riuscito a toccare le corde giuste dei giocatori nello spogliatoio, perché cioè, sei andato all'intervallo sotto di 1-0, ma appena, cioè, qualche minuto prima avevano espulso un giocatore nell'altra squadra, e quindi credo che Pisacane forse là nello spogliatoio non sia riuscito a comunicare correttamente, perché poi tornare fuori Poi ha preso 2 gol nel giro di e invece di fare gol tu, tra l'altro era entrato Pavoletti e Zappa, no? E quindi cioè, in teoria dovevamo vedere un Cagliari che allargava sulle fasce e buttava palle al centro, no? Zappa alla fine quelle cose le sa fare, quindi poteva darsi il turno con Palestra sulla fascia, però palloni per Pavoletti alla fine non ne sono mai arrivati. Invece sono arrivati 2 gol del difensore centrale Caracciolo, che credo che non abbia mai fatto doppietta in Serie A, No, sicuramente, ma in carriera. Ma neanche in carriera, appunto. Cioè, poteva fare tripletta, ragazzi, poteva fare tripletta, sì. è andato vicinissimo a fare la tripletta. Ma vi rendete conto? Cioè, è chiaro che è in qualcosa veramente di incredibile, di inspiegabile quello che è successo ieri, veramente di eccezionale. Quindi io insisto, cioè, deve essere il modo in cui si chiude questo cerchio maledetto che un po' è iniziato con la mancata occasione
l'occasione che non hai sfruttato contro il Lecce, di fare tutto un altro tipo di campionato a quel punto, che magari andavi a guardare un attimino, ce lo siamo detti anche qua, credo, no? Che andavi a guardare un po' sopra di te, vedere, metterti come obiettivo andare a prendere, che ne so, un Udinese o un Sassuolo, che all'epoca magari era un pochettino più indietro. E invece ti ritrovi, diciamo, alla fine di questo cerchio e cominciare da capo ad essere chiaramente coinvolto nella lotta per evitare il terzultimo posto. Posto che gli ultimi due effettivamente sono assegnati, nonostante sia Verona che Pisa abbiano messo una vittoria in più e siano arrivati a 18 punti. Sono sempre 12 in meno del Cagliari, per esempio, in questo momento. Ma guardate, secondo me il discorso è anche molto semplice, cioè la risposta la dà Pavoletti ieri in conferenza stampa alla mia domanda sulla fase offensiva, sul fatto, per esempio, gli ho detto, gli attaccanti, sì, abbiamo visto una coppia d'attacco, Foloruncio Chilixoi, che non è riuscita a dialogare per 1000 motivi, i 4 veli, no, di Foloruncio, ha provato 4 volte il velo e non c'era mai il compagno, era sempre dietro, là, sì, è là, cioè, avanti, no? per carità, scusa Francesco se ti interrompo, per carità, sarà anche Clixoy che non ha quella malizia, insomma, di prevedere la giocata del compagno, però Foloruncio l'hai fatta una volta e Clixoy non se ne è accorto, l'hai fatta 2 volte e Clixoy non se ne è accorto, basta, cioè d'ora in poi non farlo più, perché lo sai che Clixoy questa finezza ancora non lo legge. E quindi, però il discorso che volevo fare io era un altro, perché Pavoletti ha detto è mancato il piano B, cioè ci siamo intestarditi ad andare per vie centrali quando era chiaro che per vie centrali non si passava, era inutile passare. Certo. E il Cagliari altre volte ha provato con anche soluzioni momentanee, che so, il Palestra che da destra passa a sinistra. Palestra ieri non ha visto palla perché c'era Angori e Tramoni che lo chiudevano costantemente. Dall'altra parte aveva molto più spazio Obert, per esempio, ma il Cagliari continuava a giocare a destra. Tant'è che infatti tu giustamente, Vince, hai citato la traversa di Obert, io ti cito anche il tiro di Obert dal limite con Nicolas che la mette, fuori. È andato anche al tiro. Peccato originale, ecco. Infatti l'unico che si sarebbe salvato, scusami Francesco, sarebbe stato Obert se alla fine non faceva quella stupidaggine di farsi espellere. Tornando al discorso della lucidità, della mancanza di lucidità e del fatto che ieri la squadra non avesse la testa collegata. Però questo per dire che, a parte che, come dice giustamente Nicola, ieri Idrissi sarebbe servito come il pane 100%, io penso che addirittura ieri Idrissi avrebbe potuto giocare titolare, ci fosse stato con magari Obert centrale o comunque Obert pronto a subentrare. Per quanto, ripeto, Obert abbia fatto una partita fino all'espulsione più che decente, cioè era appunto uno dei pochi che si è salvato, ve lo dico, aveva 6 in pagella fino al momento dell'espulsione. Quindi fate io, quindi ve lo posso dire con certezza. Era l'unico 6 insieme a Pavoletti e c'era il 5,5 di Gaetano, su cui sono stato indeciso fino alla fine, poi ho tolto mezzo punto a tutti per come è andata la partita totalmente, cioè per come è andata la partita, insomma. Dicevo, l'errore è stato il fatto di non riuscire a trovare alternative al solito gioco. Zappa entra, lo ha detto Pisacani in conferenza stampa, Zappa entra per sbilanciare in qualche modo la squadra in avanti ed è un cambio per me giusto, perché a quel punto espellono il centravanti, non ti serve avere 2 centrali fisici, a quel punto puoi toglierne uno, ok, e giocare cioè sei in vantaggio a livello numerico, devi cercare di sfruttarlo questo vantaggio. Invece, come era successo, se vi ricordate, a Lecce l'anno scorso, il vantaggio numerico è stato quasi più un problema che altro, perché allora il Cagliari non riuscì a trovare il pareggio e anzi rischiò di subire il 2-0, e idem ieri sul 3-1 il Cagliari ha rischiato il 4-1 almeno 2 o 3 volte. Caprile, errori del Pisa. La donazione di Marco, che ringraziamo ovviamente. Grazie Marco. Grazie Marco. A secondare i big, chiaramente fuori forma, Mina, Foloruncio, spesso Seba Esposito, può essere un problema di presa di polso per Pisacane? E questo è un discorso legato al fatto, ieri ha messo comunque Mina titolare, Gaetano titolare,
Scusa, posso Folorusso. rispondere a Cristian su Pavoletti? Dov'è? Prima di fare questa roba, Vai, perché dice vai. sì, è Pavoletti. Ragazzi, allora, a parte che c'è una crociata contro Pavoletti che io veramente continuo a non capire, sinceramente, perché ce l'abbiate con lui e via dicendo. Hai ragione, perché ha sbagliato e lui lo ha ammesso lui stesso in conferenza stampa che ha sbagliato tanto. Ma era l'unico che stava provando a giocare, era l'unico che voleva giocare ieri. L'unico. Io c'ero, ve lo guarda, voi vedete quello che vi inquadrano, io ve li ho visti tutti. Li guardavo tutti, era l'unico che aveva voglia di giocare questa partita e che provava, faceva di tutto per recuperarla. Poi i limiti ci sono, perché è chiaro che il Pavoletti di oggi non è il Pavoletti di 10 anni fa, non è il Pavoletti pre-ginocchio rotto 2 volte, e ci mancherebbe, sarebbe folle pensare il contrario. Però era l'unico ieri, l'unico. Beh, è l'unico che ha segnato. La crociata esatto. la leggo ovunque, anche in altri commenti. Ok? È l'unico che ha segnato, tra l'altro non ha fatto è neanche l'unico un che ha segnato, bravo, tra l'altro, esatto. ed è l'unico che ha creduto che quella palla di Dossena, che sembrava una palla persa, poteva diventare un assist. Ok, quindi non c'è né da una parte la voglia di pensare che sia il giocatore più forte della storia del Cagliari, il giocatore più forte della rosa ora, però io dico, se io devo giudicare la partita di ieri, perché io ho fatto le pagelle ieri, ok, alla partita io do 6, poi che sia un ex giocatore, che sia un giocatore giovane, che sia un giocatore forte, io la partita di ieri, la prestazione di ieri, gli do 6 perché è l'unico, ripeto, l'unico, e l'altro era Obert fino all'espulsione, è l'unico che ci ha messo le palle, perdonatemi il termine poco giornalistico, però è l'unico che ieri ci ha messo le palle. E il discorso della L, anche lì, voi non c'eravate in sala stampa, ok? E non l'avete neanche potuta vedere la conferenza, neanche sentire la conferenza perché non è andata in onda. Il clima era assolutamente goliardico. E come ci dirà poi Giuseppe, a breve quando interverrà, il clima sarebbe stato goliardico anche se il Cagliari avesse vinto 4-0 con tripletta di Pavoletti. Perché c'è uno sfottò vero tra Pisa e Livorno che noi non riusciamo a capire. Non riusciamo a capire. Perché noi siamo abituati allo sfottò tra Cagliari e Sassari, che è tutt'altro che sano per come sta andando in questi ultimi anni. Lì invece io vi posso dire, l'ho respirato questo sfottò sano e genuino. E quando è andato via, mentre tutti gli stringevano le mani, vi dicevano, vai via, vai, ciuccialische, lo hanno chiamato così. E lui si è messo a ridere. E c'era un clima sano, quindi il discorso della L, ragazzi, anche meno, nel senso che comunque all'interno di una rivalità, lui non aveva mai giocato a Pisa, appena toccava un pallone, appena si riscaldava e tutto, aveva tutto lo stadio contro. È normale, non diamo troppo peso a quella che è stata un'esultanza genuina, ok? Totalmente legata al fatto che un livornese ha segnato contro il Pisa, ok? Non è quello il problema di ieri, credetemi, non è quello. Anzi, ripeto, quello dimostra una volta di più che c'era con la testa sulla partita, che lui ci credeva, ok? Ci credeva veramente nella possibile rimonta. E vi dico ancora di più, se 3P fa cioè mette in porta quel tiro invece di mangiucchiarselo con il sinistro e fa il 3-2, la partita cambia da così a così. Ve lo posso garantire, perché anche in tribuna stampa e via dicendo, i colleghi in quel momento hanno detto meno male che non ha segnato, se no sarebbe stato il solito Pisa capace di perdere, perché a quel punto l'inerzia della gara sarebbe cambiata totalmente, ovviamente, e allora lì magari la superiorità numerica il Cagliari sarebbe anche riuscito a sfruttarla, però cioè, la cosa preoccupante, torno a dire, cioè è che non c'era niente, ok? Questo è. Sì, lo so, Cristian, che non te ne frega niente lo sfottò Livorno-Pisa, però bisogna anche contestualizzare le partite, i gesti, perché se no, allora commentiamo tutto, no? Tutto così, all'acqua di rose, andiamo di pancia e via. No, perché bisogna anche spiegarle le cose. Siccome io ero lì, l'ho vissuto il momento, ve lo spiego, poi puoi fregarvene o meno, io però ve lo sto spiegando, vi sto spiegando come sono andate le cose. Quindi, insomma, giusto anche perché ci tenevo, anche perché ho letto diversi commenti su questa roba della L e quant'altro. Cioè, voi immaginatevi un cagliaritano che va a giocare, tipo Ragazzu che gioca Torre Solbia, per dire, gli anni scorsi, segna a Sassari, cosa fa? Non deve fare cose anche se sta perdendo.
dopo che magari durante tutta la partita viene insultato e quant'altro. È normale, cioè, vorrei vedere voi al loro posto, sinceramente. Poi quanto viene caricata anche chiaramente la rivalità tra Livorno e Pisa. Quindi insomma, quello è stato un gesto spontaneo e ripeto, che testimonia però, perché bisogna anche andare oltre il gesto e quant'altro, che testimonia il fatto che lui con la testa ci fosse su questa partita. Lui pensava veramente di poterla recuperare, di poter fare meglio, anche perché fare meglio, cioè fare peggio di come è andata ieri, insomma, sarebbe stato molto difficile. Va bene. Vince. Ci vediamo stasera? Ah sì, ci vediamo stasera, certo. Se segni fai questo, mi raccomando. Se segni... la L di Luca, mi raccomando, la L di Luca di Leonardo, chiaramente. Va bene, vince stasera, vince. A presto ragazzi. Grazie, saluta a Torre, il pappagallo e Topolino, mi raccomando. Grazie, buona giornata. Un abbraccio, ciao Vince, buon lavoro. Eccoci qua, facciamo lo switch. Fai lo switch. E voilà. Buongiorno Giuse, guarda, lo mettiamo da in mezzo, quanto guarda, tempo, così. dottor Boy, da quanto tempo? Mi sembra ieri. Ma guarda, ieri notte, mi sembra quasi ieri notte, pensa un po'. Lo sai che stavo per rimanere a Pisa, sì. Vabbè, non mi è suonata la sveglia. Avremmo ospitato. Mi ha salvato lei. Se no chissà come avrei fatto. In trasferta, godevi un ambiente molto soft, sono tutti contenti. Esatto. Oggi il mio vicino di casa, il bambino Bruno, non è andato a scuola perché ancora sta festeggiando da ieri sera, però mi ha abbracciato, mi ha detto... sono bei momenti. Sì. No. È così, ecco. Io vorrei un tuo commento, perché non abbiamo parlato nel pre-gara, ma poi effettivamente non abbiamo parlato nel post-gara. Con Fran avrei parlato sicuramente, però vorrei sapere un po' la tua idea. Questo cortocircuito, possiamo chiamarlo cortocircuito, possiamo chiamarlo disastro, possiamo chiamarlo come volete. Fatto sta che il Cagliari ha dato 3 punti a una squadra che non vinceva da mesi, una sola vittoria in 10, quindi è semplice, l'Arena aveva risultato in tutto il campionato 4 volte. In pochi minuti, in meno di 45 minuti, è risultato 3 volte, non lo credevano neanche loro. Francesco era lì in tribuna stampa, non ci credevano neanche i colleghi vedere quello che stava succedendo. Anche perché, allora, è stata tutta una questione, secondo me, di fame. La fame che il Pisa ci aveva e che aveva messo dall'inizio della settimana, perché era come l'ho detto anche da voi giovedì scorso, era la partita cerchiata in rosso nel calendario. Perché? Perché loro sono consapevoli che è impossibile o quasi riuscire ad raggiungere una salvezza per quello che hanno fatto, per quello che hanno combinato, soprattutto da Ilie e Marchi in poi. Questa era la partita dell'orgoglio nel loro stadio, con un pubblico che comunque li ha sempre sostenuti, non li ha mai fischiati, secondo me facendo anche qualche errore, perché secondo me ogni tanto il pubblico deve mettere un po' di pepe alla squadra. Però era una squadra che non arrivava in Serie A da 34 anni, c'era questo... mi ricorda tanto l'ambiente che c'è qui, poi andò in maniera differente. Tu forse te lo ricordi meglio come me, il Cagliari di Ranieri del 1990-91. Cioè noi eravamo lì tutti a dire forza Claudio, perché tornavamo dalla Serie A, eravamo finiti in Serie C. Probabilmente tu come me ci sei stato all'Ansicora a vedere il Cagliari in Serie C. Ti ricorderai, c'hanno un credito giustamente fortissimo. Non gli è andata bene, secondo me, perché anche la vittoria di ieri, secondo me, non riuscirà a rendere merito a cambiare il destino di questa squadra, però c'era tantissimo. Ma quello che abbiamo visto ieri, io non ho mai visto il Pisa fare così, pur non dominando. Ieri notte, dopo che ho lasciato Francesco, mi sono andato a rivedere la partita. Per la precisione, i primi 25 minuti del secondo tempo, fino al gol di Pavoletti. Signori, lì c'era una squadra che aveva, l'ha usato questo termine anche il collega di DAZN, la bava la bocca. E un'altra squadra che era lì in balia. Il problema è questo: se tu devi giocarti una partita della vita come se la sono giocata loro,
Cioè, arrivi con la bava alla bocca, combatti. Questa squadra ieri non ha combattuto. Questa era la squadra dei tocchetti. Questa era la squadra in cui non si muoveva. Durante il primo tempo io avevo a fianco a me il collega Bargagna della Nazione. Ogni volta che toccava palla Gaetano, ti rendevi conto che c'era una differenza tecnica tra il centrocampista del Cagliari e il centrocampista del Pisa, che era enorme. Però non c'era mai nessuno che andava lì a dargli una mano d'aiuto. A dopo è in parte Sulemana ha fatto un po' di più. Ma è possibile che non ti avvicini al tuo compagno, considerando il tipo di partita che ha fatto il Pisa? Perché il Pisa ha giocato una partita fatta di raddoppi, se non a volte 3 persone, come è capitato tantissimo, soprattutto su palestra, fatta di cercare di bloccare qualsiasi linea di passaggio, e nessuno si muoveva per andare lì a dare una mano all'altro. Nessuno si è dato. Ora, ti viene da dire, ha sbagliato tutto Pisacane. Ecco, io contesto a Pisacane al contrario di altri, cioè, per esempio Francesco ha un'idea completamente diversa di me da questo punto di vista. L'uscita di Mina, secondo me Mina doveva rimanere, le scelte e tutto il resto. Però il problema è che se tu non scendi in campo, puoi mettere anche, far ritornare indietro il tempo e rimettere l'11 dello scudetto, ma tu la perdi. Perché? Perché non c'avevi fame. Perché non eri concentrato. Ed è la seconda volta consecutiva che succede, perché con le dirette concorrenti. Perché anche il Lecce, io l'ho vista, non come al di là degli errori che commettono tutti, al di là anche del fattore tecnico, al di là del fatto che la spizzata che Poloruscio cerca di prenderla di testa e diventa una spizzata per Caracciolo. Al di là di questi di singoli episodi, noi ieri abbiamo visto una squadra in cui c'era soltanto uno che voleva combattere, e che si chiama Leonardo Pavoletti. Gli altri non c'erano. È in parte Gaetano, è in parte Obert. Poi ci sono le sliding doors in una partita, perché se loro segnano il rigore al 10° e tu all'11° colpisci il palo, perché nel momento in cui loro se la stavano facendo addosso, perché dopo il pareggio, il gol di Pavoletti, erano terrorizzati. Perché era già successo in passato. Cavolo, ma poi perché c'era una differenza. Ripeto, ieri il Pisa ha giocato la migliore partita del suo campionato, però il valore tecnico è quello. Se ieri Treppi la mette dentro subito dopo, anzi con un poverino, cioè, mi dispiace anche perché è giovanissimo, ma tu sei lì sul centrodestra, calci di sinistra anziché di destro, la palla non può uscire fuori. Oppure se la spizzata di Dossena, il colpo di testa di Dossena entra, cioè cambia tutto. Però se tu vuoi che quelle occasioni diventino gol, devi avere la fame. Certo. 11 professionisti entrano in campo per un'altra cosa, cioè con un'altra mentalità, con un'altra fame. Fabio Pisacane, io ero convinto che sarebbe andata bene ieri, ero convinto che avremmo visto una partita molto combattuta, perché sapevo che il Pisa ci avrebbe messo tutto, avrebbe lottato fino alla morte. Ma ero convinto che avesse fatto. Scusate, mi sto confondendo con i congiuntivi e condizioni. Questa è la sensazione sgradevole della partita, che ancora non ci è andata via, Giuseppe. Noi che eravamo allo stadio ancora di più, abbiate pazienza. Ero convinto che il Cagliari si sarebbe impegnato nella stessa maniera. E non l'ho visto. Ed è difficile capire cosa stia succedendo. Perché se tu sei un professionista, se il tuo allenatore ti ha detto giustamente che quello era il match point, poi tu in campo devi giocare come se fosse la partita del match, come se fosse una finale. Infatti, Giuseppe, il discorso è proprio quello, scusa se ti interrompo, che è quello che dicevamo ieri anche a cena, durante insomma, tra una portata e l'altra, insomma, almeno noi ci siamo difesi, ecco, diciamo così. Almeno il nostro onore lo abbiamo salvato. Almeno noi ieri, fammi battere anche il pugno sul tavolo, lo abbiamo salvato. Noi a tavola, hai saluto gli eroici 300 e più che si sono sorbiti questa oscenità, veramente. No, però tornando sulla partita, tu lo sapevi che era questa la partita che avrebbe fatto il Pisa. Cioè, se tu vai in conferenza stampa dicendo questo è il match point, e l'ha usato lui il termine, come diciamo ieri con Luca, nelle settimane precedenti match point l'avevamo usato noi giornalisti, stavolta ci ha anticipato lui.
Match point, lo dice lui, lo dice Pisacane. E questo, se l'allenatore dice match point, cioè il non detto qual è? È che tutta la squadra sa che questa deve essere la partita da non fallire. Ecco, ti aspetti una risposta diversa. Da tutti. Poi sì, gli episodi non girano, tutto quello che volete. Cioè, io a questa roba degli episodi e del momento sfigato, sinceramente Sì, non ho mai dato peso. Anche perché poi tanto, sì, ok, la sfiga, ok, sì, le assenze, va bene tutto quello che vuoi, però poi alla fine in campo devi andare comunque, devi andare con quello che hai, devi fare quello che fai. E ribadisco, il Cagliari, proprio su questa capacità di resilienza, per usare il termine che ha usato ieri Pavoletti, cioè aveva fatto una stagione quest'anno. Perché la risposta e la reazione alle sfighe, ai momenti di difficoltà, ok? Era stata quella giusta, quella migliore possibile. Ieri, ripeto, è mancata la testa e non è la prima volta che succede. Questo è il problema. O poi magari questa squadra venerdì vince col Napoli, perché veramente è capace di tutto. È capace veramente di tutto, ok? E giustamente magari se dovesse capitare, come tutti noi ci auguriamo, saranno ovviamente belle parole, elogio e quello che vogliamo, ripeto, speriamo, cioè io me lo auguro vivamente, perché ti dico la verità, cioè commentare partite come quella di ieri, no, cioè, è difficile. è tosta, è tosta mantenere l'equilibrio, è tosta riuscire a tenere appunto una capacità di analisi che vada oltre quella appunto della pancia e quant'altro, intendiamoci. Nicola, si diceva anche contro la Juve la stessa cosa, quindi veramente non, anche contro io la starei Roma. attento. Io starei attento a essere troppo negativo su queste cose, ma non perché vogliamo essere ottimisti noi o perché vogliamo difendere assolutamente, perché finora il campo ha detto questo. Finora il campo ha detto questo. E per me è preoccupante, intendiamoci, per me è preoccupante, lo sto dicendo da stamattina questo, cioè lo sto dicendo da stamattina, è preoccupante avere una squadra così schizofrenica. Ma se tu riesci a mettere, se tu riesci a fare quel tipo di partite con la Juventus, con la Fiorentina, con la Roma, perché non la riesci a fare contro il Lecce e il Pisa? Bravissimo. E questa è la domanda, mi permetto di dire anche a Nicola, cioè, è vero, cioè, dal Cagliari ti puoi aspettare che magari faccia il partitone con Napoli, faccia anche il risultato, vedendo anche il Napoli ieri. Però perché non lo fai con Pisa e Lecce? E questo è il punto. E questa è quella mancanza di maturità e quella mancanza di determinazione che, attenzione, prescinde dall'allenatore. Io sono sempre stato un grande critico di determinati momenti di Pisacane. Quando lui cambiava la formazione una volta ogni partita, lo dicevo sempre. E l'input ancora il fatto che non abbiamo vinto a Verona, poi negli ultimi 15 minuti mette la formazione giusta e schiantiamo il Verona. La partita col Sassuolo, in cui però il Sassuolo ha giocato, al contrario di quello che ha fatto il Pisa ieri. Risultato identico o simile, adesso non me lo ricordo benissimo, però 2-1. 2-1. Il concetto è lo stesso, cioè il Cagliari non giocò quella partita. Però al di là di questo, perché tu ogni volta che ti ritrovi contro una tua diretta concorrente e giochi col tacchetto e lasci fare e non dai una mano al tuo compagno e ti dimentichi che in quel momento la cosa più semplice non è ho rivisto un passaggio di Foloruscia a Chiriksoi tremendo, cioè se tu ti rendi conto che sono tutti schierati, cercare di fare un'imbucata a Chiriksoi in quella maniera, cioè non ci passerà mai, ma indipendentemente da chi lo faccia, cioè mentalmente ci sono stati dei passaggi completamente vuoti in cui tutti giocavano da soli, ma è un problema dei giocatori, signori. Perché ieri ci potevi mettere globale. Ranieri, Allegri, chiunque. Quelli non sono scesi. Posso dire una cosa che può sembrare un'ovvietà? Ieri con De Jong questa partita non la perdevi. Quantomeno così. In questo modo ignobile.
Perché Osceno, ieri, il tuo secondo termine, no, che siccome l'ho già sta detto 15 funzionando volte meglio. oggi, osceno, Scusa, volevo usare ma anche, è la anche sintesi, sinonimi. è la Anche sintesi. sinonimi. Ieri tu in conferenza stampa hai bloccato anche la mia domanda, hai bloccato tutto quanto perché hai fatto la sintesi, cioè è quello. Poi su quello sceno ci possiamo ragionare quanto vogliamo, sui singoli episodi, sull'allenatore, sui giocatori e compagnia cantante, però il termine è quello. È così purtroppo. Luca, Raga, c'è la scusa, ti ho tolto la domanda, voce. la No, domanda con c'era la la domanda donazione sì, di esatto, che Marco, volevo girare proprio perché ora è a arrivato il momento Giuseppe. di farla. A Non che seconda prima dei non lo big, fosse, Marco, ci mancherebbe. però dovevamo finire un certo discorso. Ecco, a Ora seconda è dei proprio big al chiaramente centro. fuori forma, Mina, Folo, spesso Seba Esposito, può essere un problema di presa di polso di Pisacane. E aggiungo sul discorso dell'infortunio che stava per uscire, alla fine Folo Runso, poi alla fine è rimasto in campo e alla fine ha giocato 90 minuti. Cioè, qual è la tua idea? Allora, la mia idea è che Pisacane in certi momenti secondo me cerca troppo di assecondare gli equilibri di spogliatoio piuttosto quello che vede in campo. È un limite, questo l'abbiamo visto durante tutto il corso del campionato. Poi ripeto, io Mina non l'avrei tolto, anche perché ti serviva quella cazzimma, quella rabbia, stava facendo, scusate il termine, incazzare tutta l'arena, ti sarebbe stato utile da un punto di vista Fischi. Mi ha ricordato Empoli con Ranieri. Ti sarebbe servito da un punto di vista caratteriale per una squadra già morta, però stava facendo tanti errori da un punto di vista della prestazione, cioè tecnico. Sì, c'è la sensazione che ci siano determinati equilibri che lui non vuole toccare, ma non toccare questi equilibri va bene se sei alla 10ª giornata di campionato. Se ormai sei nella 30ª, deve giocare chi ha più fame. Sì. Ha avuto più fame 3P, nonostante l'errore e tutto quanto, ha avuto più fame. Non bastava neanche lui, infatti mi spavento io. Quando vedo un giocatore che viene dalla primavera e non c'ha l'opportunità e non lotta fino alla fine, mi spaventa. Però 3P il suo l'ha dato, l'ha fatto. Ma meglio, cioè, io me l'aspetto da un giocatore giovane. Ditemi a dopo. Anche del genere. A dopo ieri non c'era. Parlo di a dopo. Su Foloruncio vi chiedo, cioè adesso Giuseppe, noi c'eravamo, quindi abbiamo visto tutta la scena. Lui si ferma al 25esimo, sì. Chiede il cambio, sì. Si butta a terra, chiede il cambio, ok? Sembrava un problema muscolare, sembrava morto ginocchio, e poi ha giocato tutta la partita, ok? Sì. Quindi dico, cioè anche lì, anche il messaggio che tu mandi, no, non ce la faccio, devo uscire. Per me non è un messaggio estremamente positivo in generale, no? Perché sembra che alla prima cosa ti stai arrendendo. Allora, o il problema esiste, puoi continuare a giocare per forza. Perfetto, e allora a quel punto esci. Ma se no, anche perché poi tutto il resto del primo tempo di Foloruncio sembrava un giocatore in difficoltà dal punto di vista fisico, perché i primi 25 minuti era bello cattivo, poi al di là appunto dei 4 veli che non sono andati a buon fine e quant'altro, però la prima palla del match l'ha avuta lui, quella sulla proprio dopo 30-40 secondi, insomma, sì. Aveva fatto un bel buco, cioè si era inserito nel buco della difesa, la difesa del Pisa. In un altro paio di circostanze, cioè non mi era dispiaciuto, devo essere sincero. Però poi alla fine cosa ha dato? Tu hai parlato di quel tocchetto totalmente inutile nel secondo tempo, cioè a cosa servono? A cosa serve un senatore in un momento del genere se non mi porta su la squadra, se non mi dà quella leadership, quella personalità, se non mi trova il numero, se non mi trova la giocata? A quel punto veramente meglio metto il ragazzino che sicuramente avrà molta più voglia, però tanto una partita persa come era quella di ieri, cioè non devi manco fare il calcolo, perché sul 3-0 tu calcoli, non devi fare più, tanto perdere 3-0, perdere 5-0 è la prima cosa, cioè tanto la figura
Barbina della cosa marrone tanto cara a Luca Di Leonardo è uguale, puzza allo stesso modo. Guardate, puzza allo stesso modo. Cioè, puzza nello stesso modo, quindi non è che cambi chissà che cosa. Però a quel punto dico, vabbè, ho perso coi giovani. Bene. Cioè, per me, ripeto, mio gusto personale, dopo che hai messo tutti i ragazzi, però dopo che li hai messi tipo mezz'ora, cioè gli hai dato mezz'ora, ma ci sta, guarda, lo capisco, l'accetto di più. Cioè, hai provato a cambiare, hai messo i giovani, hai provato a dare freschezza, atletismo, quello che vuoi, l'hai persa. Non va bene che hai perso, ci mancherebbe, però come messaggio lo accetto di più. Ok? Ci hai provato. Hai riconosciuto che in quel momento la squadra era morta, era spenta, e hai provato a dare la scossa. Lo accetto. Pur in una sconfitta, cioè pur in un momento nero, però mi piace il tipo di messaggio che lanci. E lo lanci a tutti, perché se lanci quel messaggio, lo lanci a tutti. Lo lanci alla squadra, lo lanci all'ambiente, ai tifosi. C'è un'altra cosa su cui tutti o tanti comunque hanno commentato, che si aspettavano le scuse in conferenza stampa. Sinceramente anch'io, ve lo posso dire. Mi aspettavo sinceramente le scuse ai tifosi, non a noi che cosa ce ne frega. Certo. Ai tifosi. Anche per quello che era stato detto anche venerdì in conferenza. Okay. Ma in parte le ha date Pavoletti, Esatto, poi le ha date Pavoletti. Però dico, me l'aspettavo anche da Pisacane, ma anche perché è il primo che è andato a parlare. Anche lì mi permetto di dire, nella comunicazione, Pisacane fa un altro grandissimo errore quando si mette a dire no, a me basta che ce ne ho 3 dietro alla fine del campionato. Volevo arrivare a quello. Questa era l'ultima parte. Okay, tu non ti puoi permettere di dire una cosa del genere, signori. Non lo puoi fare, perché non era neanche in quel senso goliardico come uscì fuori con Angelozzi. Era una risposta sul Pisa, quindi potevi anche... Star zitto. Non dovevi dirla quella frase, non la dovevi dire. Non aggiunge niente a quel tipo di contenuto. Infatti se vai a vedere tutti i riflessi, tutte le trasmissioni successive, partono da quello. Noi sappiamo che era una domanda sul Pisa. Ma con quel metro a me basta che siano fuori, che rimangano 3 dietro. L'hai ribaltata completamente. Ma è la comunicazione in conferenza stampa ed è la comunicazione in campo. Torna Foloruscio. Tu hai dato la dimostrazione alla squadra, all'ambiente, a tutti, che Foloruscio può stare anche male, ma è uno dei senatori e resta in campo fino alla fine perché tu lo stai sostituendo e dici no, io proseguo. No, così non funziona. Foloruscio andava tolto. Ma lo devi togliere anche per lui, perché se si ti interrompo, perché prego. Isidor prima diceva no, ma li ha messi i giovani. No, ma io dicevo metterli molto prima, Isidor. Cioè, come messaggio li metti molto prima, anche perché tanto tu hai usato i primi 2 cambi all'intervallo. Tra primo e secondo tempo, sì. Quindi non avevi problemi di slot. Certo. Come tu vedi che sei sul 3-0, basta, fai i cambi subito, mettili. Cambia all'aria, c'è l'aria viziata, è brutto da dire perché si gioca all'aperto, però c'era aria viziata. Era più okay, apri la finestra, cambia l'aria, quello doveva fare. Secondo me, che non sono un allenatore, sia chiaro, però ero lì sul momento, vi posso dire, ho vissuto anche, appunto, per usare di nuovo l'aria che stava tirando all'interno dell'Arena Garibaldi, perché ha detto perfettamente Giuseppe, perché se arriva il 3-2... e l'ho detto anche io prima, arriva il 3-2, il Pisa crolla verticalmente. Il problema è che non sei riuscito a fare il 3-2, ok, e ripeto, non si danno le colpe a 3P in quanto 3P, perché sapete, insomma, anzi ripeto, meglio che un errore del genere l'abbia fatto un giovane rispetto a un senatore, perché per me è più accettabile da quel punto di vista, però devi, ieri serviva un atteggiamento diverso, serviva una scossa. Questa scossa non è arrivata. Dovevi sbranarli. Nel ritorno in campo dopo il primo tempo, tu dovevi sbranarli ed era quello che tutti temevano.
Cioè, eravamo divisi in tribuna stampa, io alla destra con tutti i giornalisti pisani, voi eravate spostati più a sinistra con gli ospiti. Cioè, avevano terrore tutti quanti. Quando abbiamo visto i cambi, poi abbiamo iniziato a vedere, Mina non c'è più, bene. Fonoruccio c'è ancora, come? Il Pisa poi, dove tu dovevi dopo è sgranarli? uscito. Dopo Lui ha avuto un problema. dopo ci stava, ma ci stava Ma per quello perché che non stava dando in stava bene? campo, al di là No, dello ma stare- infatti. del non stare bene. Dopo ieri non ha giocato, è uno di quelli proprio da tutti, Sì, sotto sì, tutti i punti di vista che sì. non c'era. Cioè, è stato il Pisa che nei primi 10 minuti ti fa 2 gol. È impensabile. È impensabile. E te li fa con Caraccio, che è una bravissima persona. Grande questa donazione, grande Massimo. Infatti, salutiamo Grande Massimo, grazie Massimiliano. davvero. E dice, si è Grazie. detto tutto riguardo alla frustrazione che ha generato questa parità. Non si supererà facilmente a meno di un cambio rotta netto. Domanda, la posizione di Pisacane resta salda, cosa ne pensate? Ma assolutamente sì. Non c'è Per dubbio. me assolutamente sì. Assolutamente sì, ma vi dico di più, non è ora un cambio d'allenatore che ti cambia la geografia A con parte questa che non squadra. c'è niente sul mercato. Guarda che non c'è nessuno pochissimo. sul Nulla. mercato. Pochissimo. C'è soltanto il mio amico Esatto. Giampaolo, cioè non ci sono Che altri. No. però non so se, non so se offendere, sia l'allenatore giusto in un momento del genere. Non penso proprio, perché poi Marco è un allenatore più da progetto, cioè uno che deve iniziare a fare bene la preparazione e tutto quanto, non è un allenatore da entro in corsa, cioè, e quando entra in corsa ha determinate garanzie e tutto il resto. Abbiamo vissuto anche qui a Pisa quando c'era la sostituzione di Gilardino. Ma detto questo, cioè, ieri l'allenatore ha fatto gli errori come ne fanno tutti quanti. Ma ritorno sempre a bomba. Se tu sei direttore e chiedi a Luca Di Leonardo, Luca, mi serve un pezzo di questo tipo con questo taglio e quella su e giù, e Luca te ne fa un altro con un taglio completamente differente, di chi è la colpa? Del direttore o di Luca? Scusate se vi uso per questa cosa. Certo. Cioè, La colpa è sempre del direttore. Comunque. Sì, ma perché funziona così. Esatto. Succede il contrario, succede in campo come succede nelle redazioni giornalistiche, che il cronista ti dà l'imbeccata a te direttore per dire cavolo, dai, la giriamo così. Ieri non c'era nessuno che è uscito fuori dal suo piccolo spartito, dal tocchetto, dal non correre, dallo stare fermi. Se tu c'è una squadra che è completamente schierata con 9 prima, 10 fino all'espulsione di Durosimni dietro la palla, sei tu che devi fare quel movimento, quel passaggio diverso, avvicinarti al compagno, cercare una soluzione diversa. Ieri l'esempio di questo è Palestra che abbiamo sempre incensato, Palestra che è un fenomeno, attenzione, non sto dicendo che... Ieri Palestra ha fatto il suo giochettino, punto. Anzi, si incaponiva nonostante avesse 3 persone. Ieri era un po' ieri cercava un po' più la giocata. Ma è l'esempio, cioè è l'esempio di tutta una squadra, perché cito Palestra, perché Palestra non puoi dire no, è scarso tecnicamente e no, qua, là, su e giù, Palestra ieri non ha giocato. È stata la squadra che non ha giocato. Ripeto, qualsiasi allenatore ci mettevi ieri non avrebbe, non cavi cioè, mi sembrava l'ultimo. Vai. Cioè, quando tu c'hai un bambino piccolo e gli dai l'omogenizzato, a un certo punto il bambino ti inizia a sputare fuori l'omogenizzato perché non ha più fame. Ecco, ieri il Cagliari era così. Pisacane ci avrebbe potuto mettere qualsiasi cosa, loro avevano finito. E da 11 professionisti, io questo non l'accetto. No, aggiungo un altro. No, era sempre per dire, poi per tornare un po' anche su quella che è il discorso della squadra in campo, io dicendo, Chilixo ieri ha ricevuto forse 3 palloni, cioè ha dovuto andare a prendersi la palla ancora un po' da Caprile. E lì è Pisacane che dice non passate la palla a Chilixoi? Io non credo, sinceramente, ok? E quindi in campo poi alla fine si generano determinate dinamiche partita dopo partita. Questa roba di Chilixoi, ribadisco, cioè sai che è un giocatore che ha il colpo, che ti può fare la giocata in qualunque momento. Ecco, questa squadra non lo sfrutta anche per quello. Cioè
Il fatto che il giocatore debba sempre andare a recuperare palla sulla tre quarti, che debba andare a fare schermo anche sul... Cioè ieri Chiric ha giocato da Esposito in qualche modo. Sì, no, ha fatto più o meno, Esposito. facendo vedere che comunque, cioè, come doti tecniche sono accostabili, anche se secondo me, ripeto, Chiric è sempre molto più tecnicamente più forte, ma sono due giocatori diversi. Per quanto Kilixoi possa fare, abbiamo sempre detto, il 10, possa fare l'11, possa fare il 9, tutto quello che volete. Ok. Però se tu hai Gaetano davanti alla difesa, torna Gaetano ci dà il palleggio, Gaetano ci dà intuizioni che gli altri non hanno. Sono parole di Pisacane, non le mie. Sono parole altrui. Però anche Gaetano, ogni volta che si è acceso, il Cagliari è stato pericoloso. Però poi alla fine non c'era nessuno che faceva il movimento lì, perché ognuno continua, per me, in questo periodo, in queste situazioni così, e ognuno pensa a se stesso. Perché anche ieri non c'è stata la risposta di squadra. Ieri erano tanti singoli messi lì, però poi alla fine alcune volte sono andati sullo stesso pallone in due, che fosse in difesa, che fosse sulla fascia, che fosse in attacco, e tutto. E anche quello vuol dire essere poco organizzati, vuol dire non essere attaccati ai momenti della partita. Poi ripeto, sicuramente c'è una grande componente mentale di sottovalutazione dell'impegno, perché vabbè, tanto ne facciamo 10 al Pisa, a questo Pisa, che poteva anche essere, intendiamoci. Se te la giochi, sì. Tecnicamente ci stava anche una larga vittoria del Cagliari ieri, tranquillamente. Il problema è che però se non colleghi la testa certo. e poi se continui a fare sempre gli stessi errori, perché ribadisco, torno al fatto del rigore di Sulemana, cioè ti incasini a destra con Mina, fai un fallo al limite dell'area folle, perché è un fallo folle quello. Cos'altro possiamo dire? Poco o nulla. Hai detto però prima, alla fine è facile poi perdere male anche contro il Pisa in 10 uomini, perché questo è il discorso. Hai citato prima un elemento che, guardando un po' anche il futuro, ma anche quello che è stato il passato, di cui ieri si è capita l'importanza, che è Sebastiano Esposito. Ieri si è capito quanto il lavoro di Esposito, che magari non per alcuni, perché secondo me comunque stiamo parlando di uno che ha segnato già 4 gol, magari 2 purtroppo che non hanno portato punti, però ieri è mancato a centrocampo Sebastiano Esposito. È mancato quell'elemento che magari ti supera un uomo, che corre tantissimo, che ti dà anche soluzioni, perché quel correre tantissimo che a volte sembra pallina impazzita, è quello che poi ti cambia il fronte, ti dà il passaggio diverso. Ieri erano statici. Ieri Sebastiano Esposito ha dimostrato quanto è importante per questa squadra. È un giocatore chiave. Noi pensavamo quest'estate che doveva essere uno dei bomber. Non è il bomber di questa squadra, ma è un giocatore dal punto di vista tattico fondamentale. E ieri sarebbe servito tanto. È l'unica attenuante in una partita in cui tu c'hai soltanto aggravanti che posso dare a questa squadra. Il fatto che ti è mancato un uomo che si sta dimostrando essere il giocatore chiave di questo gruppo in cui Nessuno va oltre lo spartito. Ieri nessuno è andato il suo semplice spartito. Ti si è detto fai il terzino destro, hai fatto semplicemente il terzino destro. Devi fare il falso 9, fai semplicemente il falso 9 come ha fatto Fonoruscio nel primo tempo. C'è poco. E poi, ripeto, il miglior Chirixoi l'abbiamo visto quando ha dialogato con Esposito, secondo il mio punto di vista. C'è da pensare, però è difficile anche fare un discorso sul futuro, perché poi magari venerdì ti fanno il partitone. Sì, ma io ne sono convinto di questa roba. Sì, no, sono convinto. Ieri perché risulta più facile. Cioè, se ci pensate, no? Lo dico anche ai tifosi, non solo a voi due. Cioè, se ci pensate, la partita col Napoli è la più facile di tutte da preparare. Perché arriva
una squadra forte, una squadra con cui chiunque fatica, ok? Arrivi da una figura DM colossale, quindi è l'occasione per mettere in campo orgoglio, per mettere in campo anche una tattica più attendista, che è quella che meglio Per forza. si presta alle Figurati. caratteristiche di questa squadra, ok? E quindi magari strappi il pareggio, riesci magari anche addirittura a vincere, perché no? Cioè, ricordiamoci che all'andata questi hanno vinto al 95esimo su una palla lanciata, insomma, abbastanza casuale, Sì, è sì. quello che è, intendiamoci. Poi c'è un altro aspetto che vi sottopongo. E se noi adesso prendessimo la rosa del Cagliari, l'elenco, andiamo su Transfermarkt o sul sito del Cagliari, ci guardiamo la rosa, quale sarebbe l'11 tipo di questo Cagliari? Come giocherebbe? Con quale schema giocherebbe? Con quale schema che se poi sappiamo, non torniamo sul discorso dei numeri che tanto è un discorso superato, bla bla bla. Come giocherebbe? Perché se ci andate a pensare, no? Allora, manca la mezzala, che è De Iola. Foluccio sta giocando in un ruolo che non sarebbe il suo in teoria, perché lui dovrebbe giocare l'altra mezzala, no? Certo. Con Esposito, Palestra e Chilixoi, anzi, con Borrelli, scusate, Belotti centravanti, Sì, titolare. Stiamo parlando in teoria, ragazzi, cioè quindi la rosa. stiamo andando oltre gli infortuni, stiamo andando a valore assoluto, cioè ipotizzando di avere tutti i giocatori a disposizione e via dicendo. Ok. Cioè, questa squadra ha cambiato interpreti, modo di giocare, atteggiamento proprio generale alla partita, e ognuno è stato una trottola, se ci pensate. Poi ieri Esposito è mancato proprio perché è mancato il giocatore in grado di gravitare sulla tre quarti e di accendere in qualche modo la punta. La verità però è che se noi pensiamo che Chilixoi sia un attaccante statico per caratteristiche, un attaccante di fisico, perché di peso, se no poi ci sono le battutine e non la voglio fare, attaccante di fisico, ok, perché comunque il fisico ce l'ha, anche se è basso, però è grosso, cioè nel senso è ok. E però evidentemente c'è qualcosa che non torna, perché è chiaro che Chilixoi non potrà mai fare il Borrelli, il Belotti, il Pavoletti o quant'altro, ok? Cioè, sono caratteristiche differenti. E quindi probabilmente l'errore sta nel giocare in un certo modo, come se tu avessi un attaccante di fatica, chiamiamolo così, quando poi Chilixoi non è un attaccante di fatica. Quindi Chilixoi, se lo fai giocare, devi anche trovare il modo di sfruttarne le sue caratteristiche migliori. La verità, secondo me, in questo momento però, qual è? È che per me il Cagliari non sa come far giocare Chilixoi, non sa come farlo rendere. Cioè, credo che oramai alla 30ª partita, alla 29ª, quello che è, lo possiamo dire in maniera abbastanza pacifica, no? Assolutamente. Cioè, se abbiamo capito ora che Esposito in questo Cagliari deve fare il faticatore, cioè quello che unisce fatica, corsa e ogni tanto l'invenzione, abbiamo capito che quello è il suo, cioè deve fare quello, perché poi quando manca si vede, ok? Ditemi voi, Chilixoi dove deve giocare? Come deve giocare? Chi è il giocatore più vicino al suo fianco? Cioè quello che lo valorizza? Perché io per esempio Chilixoi, torno a dire la roba di Parma, Giuseppe c'era, nel primo tempo Chilixoi, al di là dell'errore sotto porta, per me ha fatto un'ottima partita, proprio per come ha legato centrocampo e attacco, come ha fatto correre Palestra, come ha sfruttato gli inserimenti degli altri e via dicendo. Però non tutte le squadre ti permettono di farlo, no? Perché comunque io mi permetto però di dire una cosa, Francesco. Nella valorizzazione di Chilixoi, in tante scelte, dobbiamo tenere conto quello che è la tua premessa, ossia il fatto che ci sarebbe un 11 titolare, ma questo 11 titolare non si è mai visto, perché hai avuto una stagione drammatica da questo punto Belotti di l'hai vista. perso subito. Hai avuto in un certo momento, a febbraio avevamo 8 giocatori fuori. È logico che
questo ti costringe a giocare sempre in una determinata emergenza e non ti permette di costruire soluzioni, perché tu una volta lo utilizzi così, un'altra volta lo utilizzi in un'altra maniera. Quindi è difficile, anzi stanno facendo, da questo punto di vista, Kirikusa sta facendo più di quello che mi posso immaginare. Perché? Perché lui è una punta alla Rooney, anche fisicamente, che devi cercare di innescare in verticale, gli devi dare la possibilità di fare le corse che lui ama in maniera che possa puntare la cosa. Però E anche uno lì, che- scusa Giuseppe, le corse che lui ama, in realtà lui non ha una grandissima progressione, No, non è un è una discorso di grandissima progressione. tecnica, quindi Beh, cioè, guarda con il Torino, anche lì per esempio. un attaccante magari con quelle caratteristiche tu dici vabbè lo uso alla Suazo, così No, faccio un non lo esempio puoi che ci usare capiamo, non sto ok? dicendo questo. Perché Non sto magari dicendo un questo. attaccante che Io sto attacca alla dicendo- profondità e lo sfrutti così, in realtà lui fa un altro tipo di, cioè è un altro, Non è un Sto altro dicendo che tipo se tu gli riesci a di... dare una palla in verticale fra lui e il difensore te lo riesce a saltare. C'è la capacità di saltare. Quindi Sì, si quello mette davanti senza alla dubbio. porta e tira. Non è un Suazo, assolutamente, però è un determinato tipo di giocatore. Così come nei momenti migliori, secondo me, di Kirikusa, lui si alternava nel ruolo di chi deve dare la palla e di chi deve riceverla, con Esposito. Per cui cercava di mandare in finalizzazione Esposito, oppure Esposito cercava di mandare in finalizzazione tra lui. Però non possiamo... la sua crescita, il suo inserimento nella squadra, gli schemi, non possiamo non tenere conto, ripeto, di quello di quelle che sono state il numero infinito di infortuni che ci abbiamo. Poi possiamo discutere sugli infortuni, però quello ti ha condizionato. E il Cagliari sta facendo bene proprio perché è riuscito comunque a continuare a stare a galla in maniera più che dignitosa, nonostante quello che è successo in infermeria, quello che abbiamo visto in infermeria. Certo, ma infatti questo lo diciamo, lo Da ripetiamo questo punto di quotidianamente. vista, mi alzo il cappello di fronte a Fabio Pisacane, perché con 8 giocatori, 9 in infermeria, cioè, in parte è successo al Verona una cosa del genere, ed è andato e ha sbarellato. Il Cagliari invece è rimasto comunque in una determinata linea, è riuscito a portare dei punti. Da gennaio mi sembra che comunque noi abbiamo fatto 12 punti, il Cagliari ha fatto 12 punti se non erro. Sì, ha fatto quelle Le 3 9 vittorie di vittorie, 3 seguito. pareggi. Adesso è partita che non vince, perché ha Sì, fatto un sì. pareggio, 3 Ha, sconfitte nelle ultime ha 4. pareggiato con 3, quindi ha fatto 11 punti. Beh, 11 punti con l'infermeria così, signori, cioè, secondo me ti sbarellavi, secondo me finivi molto peggio. Quindi determinate cose, determinati automatismi penso che non li vedremo mai quest'anno. Spero di poterli vedere l'anno prossimo in Serie A, naturalmente, non c'è dubbio da questo punto di vista, ecco. Ma non temo più di tanto, cioè io penso che la partita chiave sarà questo pomeriggio, questa sera allo Zini. Soprattutto in caso di vittoria della Fiorentina, secondo me questa Cremonese non è capace di recuperare 6 punti a Cagliari. A meno che non ci suicidiamo nello C'è scontro anche lo diretto. scontro diretto alla Domus. Se non ti suicidi sullo scontro diretto, questa Cremonese non ce la fa. Perché è una squadra che non ha davanti non ha schemi, e i suoi uomini migliori sono in una fase di appannamento totale, guarda Vardi, quindi io la vedo così, e poi fate tutti gli scongiuri del caso, però penso che la partita per la salvezza sia per tutti, sia stasera, soprattutto se vince la Fiorentina. Se vince la Fiorentina, secondo me i discorsi sono, non dico finiti, ma già segnati a metà marzo. Poi naturalmente le partite vanno Vi giocate. faccio un'altra provocazione. Hai tempo, Giuseppe? Perché Sì, abbiamo tranquillo. 180 persone dentro, quindi insomma, oggi è anche un po' terapeutico perché ci sta seguendo, secondo me. Cioè, dobbiamo È una seduta di aiutare un po'. gruppo. Esatto, dobbiamo aiutare un po' i tifosi del Cagliari Ma anche noi, esatto. signori, che ci ascoltate, guardate che ieri era drammatica, cioè era veramente difficile da commentare, è stata tosta per tutti. No, siccome prima leggevo un commento sul 4-3-1-2 che ogni tanto ciclicamente ritorna come tema, visto che comunque il Cagliari ci ha costruito, soprattutto il Cagliari celliniano, mi viene da dire, ci ha costruito una bella storia su quel modulo.
mi permetto di dire che in quel Cagliari c'è un signore con la maglia numero 7 che nessuno di quelli che poi sono arrivati dopo si è minimamente avvicinato a quelle che erano le sue qualità, le sue competenze, la sua idea, ok, cioè qui, che è Andrea Cos, ovviamente, che salutiamo, e quindi tolto, cioè fatta questa doverosa premessa, secondo me, che insomma è chiaro che se tu giochi 4-3-1-2 e l'1 è Andrea Cosso ed è quell'Andrea Cosso, allora grazie, cioè nel senso, diventa, Grazie, Graziella. Grazie, diventa anche Graziella. molto facile mettere le cose. E 4-3-1-2 come lo schiereresti? E soprattutto palestra, dove lo metti? È quello, dove Dov'è metti palestra? palestra? È Dov'è palestra il palestra? ruolo, perché Ritorniamo lo lì. devi mettere come quarto di difesa e lo blocchi, fondamentalmente. Ma non solo Non lo è il suo blocchi, La ruolo. punta. Poi lo metti seconda punta. Sì, Ma ma anche quello non non è un no, Sebastiano il suo ruolo. Esposito, non è un Sebastiano Esposito, ha bisogno di più campo, ha bisogno di più corsa. 4-3-1-2 secondo me non era nella mente, ma cambia tutto quando arriva Palestra. Cioè, Palestra lo devi valorizzare in una maniera o nell'altra perché è fenomeno e quindi hai cambiato. Cioè, questo, secondo me il Cagliari usciva dal mercato senza Palestra con Zappa e Ze Pedro a destra, Mina era l'unico che forse non c'aveva un vero cambio, poi Rodriguez, Luperto e Obert Idrissi, che ti davano soluzioni differenti. Cioè Zappa e Idrissi quando volevi fare una partita più d'attacco sugli esterni, Ze Pedro e Obert quando volevi coprirti. A centrocampo la linea era quella, era chiara, era uno fra degli ore dopo, l'incompiuto Prati e Fonoruscio. Esposito dietro e davanti c'avevi Belotti e uno degli altri attaccanti che man mano uscivano. L'arrivo di Palestra ti ha costretto a cambiare tutto questo schema tattico. Io il Cagliari lo schiererei con un bel 4-5-1, ma io che non sono nessuno, cioè io metterei Palestra esterno destro alto, Esposito a tagliare, entrambi che cercano di tagliare secondo le formazioni e metti semplicemente uno davanti che però doveva essere Belotti. Chiriksoi non lo può fare il terminale, come giustamente hai detto tu. Però il 4-3-1-2 in questo momento è altrimenti non usi Palestra. E io voglio vedere chi propone il 4-3-1-2 se Palestra finisce fuori il gioco. Giustamente, ma perché è un'assurdità, non è che sia... Cioè, è tosto fare discorsi di questo tipo, perché poi ti devi sempre rapportare a quelle che sono le caratteristiche dei tuoi giocatori. E i grandi allenatori, io lo faccio sempre l'esempio di Guardiola. Non è che Guardiola si inventa il falso 9, il falso 9 l'hanno inventato molto, ma molto prima di Guardiola. La grande capacità di Guardiola è dire: c'ho uno come Messi e io gli faccio fare il falso 9 e imposto la squadra sul falso 9. Il grande allenatore è quello che dà il massimo dei suoi giocatori, sia che tu giochi nella Cavese, sia che tu giochi nel Barcellona. Ed è quello che in un certo qual senso sta facendo Pisacane, con tutti i suoi limiti, col fatto che deve crescere, con tutti gli infortuni che ti costringono comunque a parare, a capire nei momenti migliori i palloni che ti arrivano da una parte e tu devi metterci la mano. Cioè, questi elementi dobbiamo tenere conto nella valutazione di questa stagione, in un senso o nell'altro, e andranno valutati poi l'anno prossimo in sede di costruzione della nuova squadra. Ecco, siccome uno dei temi che sta... signori, dipende da come lo interpreti. Scusate, ho visto un messaggio. Prego. Sto facendo il moderatore. Il Vada, 3-5-2 è un ruolo che è un modulo che tu puoi fare se c'hai dei braccetti. Altrimenti diventa un 5-3-2. Braccetti come cosa Cagliari significa? infatti fa in fase di non possesso. Cioè, il braccetto è quel giocatore che ti fa tanto il centrale quanto il terzino. Non ne ha nessuno. Il 3-5-2 è l'errore di Nicola. Perché? Perché tu non hai in questo che stimo,
non hai nessuno che ti possa fare, nessuno dei due centrali, che dovrebbe essere il braccetto destro e il braccetto sinistro, che riesce a fare anche la fase di impostazione del gioco, che riesce a fare anche il terzino. L'unico in parte è Obert, però stiamo parlando di un ragazzo giovane che quindi devi mettere in conto di fare tanti errori. Quando Zappa ha fatto il braccetto, cioè l'anno scorso noi prendevamo gol puntualmente nel centrodestra, ma si è visto anche ieri a Pisa. Quando Zappa fa l'esterno, fa il suo, bene, male, in maniera migliore, in maniera peggiore, questo possiamo giudicare, poi ci sono le partite sì, partite no, ma ogni volta che sta in marcatura, che deve fare il difensore centrale, Zappa non è un difensore centrale. Il 3-5-2 puro, il Cagliari non ha gli uomini per farlo. Guarda, io gli feci la domanda a Ponte di Legno, quando dopo la prima partita rividi il Cagliari di Nicola schierato, dopo tutta la serie di allenamenti a cui aveva assistito, in cui giocava con un'altra idea. Poi ho scoperto che dicevano giustamente da gestire carichi e compagnia cantante, la scelta fu quella. E dici a Pisacane, non serve per caso un difensore di piede destro che sappia fare entrambe le fasi? Forse loro pensavano di avere in Zepedro, però se vai a vedere la storia di Zepedro ha giocato tanto Porto B e soltanto una parentesi nel Porto A. Nel Porto A lui gioca perché? Perché con Seisao capisce che è più un terzino basso per carità, ma al centro anche ieri Zepedro ha avuto dei passaggi a voto importanti. Tu devi, ripeto, torno all'inizio, devi utilizzare i giocatori per quello che sanno fare. Se tu pensi di adattarli, magari ti riesce, per carità, però ti stai prendendo dei rischi che in questo momento il Cagliari non si può permettere. No, volevo dire una cosa, perché è uno dei temi che poi giustamente stanno tornando anche nei commenti, ovvero il discorso di aver costruito, cioè l'errore di aver costruito una squadra su un giocatore non tuo e quant'altro, come fare per il prossimo anno e via dicendo. Al netto del fatto che per me non bisogna essere talebani, mai, soprattutto in questo discorso, perché anche se tu costruisci una squadra su un giocatore che non è tuo, allora a quel punto vietiamo i prestiti, cioè non prendiamo nessuno in prestito, proprio in generale, ognuno fa con quello che ha e basta, ok? La valorizzazione di un giocatore non tuo, se valorizza tutta la squadra, mi spiegate dove è il problema? Credo che non ci sia un problema. Il problema è quando la valorizzazione di un giocatore non porta poi a un'effettiva valorizzazione globale di tutta la squadra. Ed è quello che si è bloccato nel processo nelle ultime partite. Ok? E il vero peso, il vero problema secondo me della sconfitta di ieri è che tu vincendo ieri andavi a 33, stavi attaccato a quelle che sono a 33-34, quindi Torino, Genoa e Parma, a parte che affrontavi con molta più serenità le prossime partite, ma soprattutto ti potevi permettere di guardare davvero al prossimo anno, che è un qualcosa che tu hai fatto dall'inizio, perché tu quest'anno dalla scelta di Pisacane in panchina l'obiettivo era valorizzare i giovani in prospettiva, cioè inserire pian piano giocatori del suo settore giovanile, giocatori dalla bassa età, cioè dalla bassa età media, quindi per abbassare anche l'età media generale, ok? E programmare un ciclo biennale, triennale, quello che sarà. Ok? Bene. La sconfitta di ieri, secondo me, blocca questo percorso ora, cioè lo ferma oggi o lo ferma ieri, perché tu adesso ti sei messo, per colpe tue, cioè per dei meriti tuoi, parlo in generale, parlo di squadra, parlo di allenatore, parlo di dirigenza per la gestione del mercato e via dicendo. Ora ti sei messo nelle condizioni di dover soffrire come sempre fino all'ultimo. Quest'anno la cosa buona che avevi fatto finora era che, nonostante tutto, avevi sofferto meno rispetto agli altri anni. E i numeri lo dimostrano. Le famose 0 giornate in zona retrocessione che spesso io stesso in primis ho citato. Ecco, tu con la sconfitta di ieri rischi di aver
vanificato tutto quel tesoretto che ti sei costruito anche con fatica, anche con errori, anche con la gestione non sempre perfetta al 100%, ok? Di alcune situazioni, e da oggi devi guardare a domani. Sì. Ma domani, cioè, potresti dire anche guardare a oggi, ok? Cioè, nel senso, sei concentrato solo sull'oggi, ti sei bruciato le chance di guardare al futuro. E quindi ora ti sei messo nella condizione in cui ogni punto te lo baci. Prima non eri così. Che se ne dica. Se avessi vinto ieri, saresti rimasto in quella condizione di pseudo serenità, perché tenevi a distanza sotto le squadre, ok? Perché allungavi oggi la Cremonese vince. La Cremonese vince, va a 27, vai a -3, cioè ovvero va a -3, quindi tu stai a +3. La terzultima resta la Fiorentina. La Fiorentina sì, ok, ha 5 punti, ma la Fiorentina è la Fiorentina. Certo. Per noi, per il Cagliari, il risultato, una vittoria cremonese sarebbe il risultato peggiore in assoluto. Peggiore in assoluto, cioè sarebbe dopo la peggior partita in assoluto, tra l'altro. Quindi questo è il discorso. Ma il drammatico di questa stagione è proprio quello che dicevi tu, perché ci sono state almeno 2 occasioni in cui tu ti rendevi conto che in un campionato scarso, con quello che avevi a disposizione in compagnia cantante, potevi fare ambire tranquillamente a giocare verso il 10º-11º posto. Aver sprecato queste occasioni per gran parte per merito tuo, e poi ci aggiungo sempre l'infortunio e tutto il resto, questo è il grande rammarico di questa stagione, che poi può diventare una recriminazione clamorosa se le cose dovessero andare a rotoli, ecco. La crescita sì, secondo me arrivati a questo punto si gioca per raggiungere soltanto il risultato, e sarà importante vedere anche come si gioca per quelle 2 maledette frasi che sono state frasi infelici, quella di Angelozzi e quella di ieri di Pisacane, e ti sei cioè ci arrivi perché hai sprecato delle enormi chance, spesso questa è la mia crociata per errori, per regali, perché ieri sono 3 gol regalati. Ditemi come volete, sono 3 gol regalati. 3 gol regalati, perché tu non puoi prendere gol su calcio piazzato in superiorità numerica, non puoi prendere gol dal centrale difensivo avversario con l'assist che gli hai fatto tu, e non puoi concedere un rigore così, perché sul Como, ripeto, tu perdi perché quello si inventa il gol da 25 metri e la mette all'incrocio, e va bene, cioè vuol dire che ci sta, tu la tua partita l'hai fatta e hai perso per la giocata del singolo, bene, ok, ci sta come narrazione. Va bene? Ieri Ieri ti sei scavato la fossa da solo. E ti è anche piaciuto restare dentro, evidentemente, a un certo punto. Perché se no non ci sono alternative. Sì, ieri nei 25 minuti del secondo tempo potevi prenderne altri 2. No, Manu, comunque, scusa, non sarà il prossimo ospite di Salino De Rotto. No. Che cosa? No, Caracciolo, signori, dovremmo fare un altro giro se ci riesce il coso. Però Giuseppe può spiegare bene la roba di Caracciolo, la storia di Caracciolo. Caracciolo, signori, non è sardo, sarebbe un sardi on the road molto forzato, perché sì, è nato a Tempio, ma non ha elementi di sardità. C'è stato 2 anni, e fino ai 2 anni, se non erro, la famiglia comunque ha sempre girato, si è sempre spostata. Lui è un passaggio della carriera del padre, per cui lui è nato in Sardegna, ma non ha radici, non è un sardo, è un suo limite, non essere sardo, però tra le sue tante colpe, di essere sardo a metà, e poi da ieri che ha segnato 2 gol ancora di più. Però ecco, tra l'altro ci ho discusso con mia moglie ieri sul fatto, vedi il sardo, il sassarese che ci ha punito. Guarda, no, tesoro, non c'entra nulla. Lasciamo la rivalità Cagliari-Sassari dall'altra parte, perché povero Caracciolo gli puoi dare tutto, ma non del sassarese e non del sardo, perché non c'entra niente. No.
grande giocatore, uno che veramente ci mette l'anima, che sta tenendo questo gruppo unito, che sta continuando a cercare di portare avanti il sogno di fare. Lui era l'uomo soddisfatto, abbiamo visto anche in conferenza stampa, perché rappresenta questa squadra, è il più anziano, è quello che c'è di più, è quello che si sta fermando a Pisa, perché la moglie sta bene a Pisa, perché i figlioli stanno crescendo bene qui e tutto il resto. Per lui è come cioè, se ha un Deiola dopo una partita del genere, cioè Deiola comunque è sardo e le sente le partite, ecco, lui è pisano, non è sardo assolutamente. Molto bene. No, volevo dire un'altra cosa in chiusura, però adesso mi è passato il pensiero, vabbè, pazienza. C'era una cosa, Vai. perché vi ascoltavo e non vi ascoltavo mentre c'era il bravissimo collega Di Monte. Una domanda che mi avrebbero dovuto fare. Bravo! Iliemark, Su Iliemark, perché qualcuno ha detto io l'anno prossimo darei una chance a Iliemark sulla panchina del Cagliari. Giuseppe, tuo parere? Io penso che, considerando l'animosità dei tifosi del Cagliari, anche la competenza dei tifosi del Cagliari, Iliemark non dura 2 partite. Cioè, Iliemark è una scelta che è incomprensibile, ma ripeto, poveraccio, magari farà una grande carriera, però in questo momento è un allenatore non pronto per la Serie A, assolutamente. Io ieri ero allo stadio perché avrei dovuto mettergli la domanda scomoda: ti senti di essere in grado di giocare, di allenare una squadra di Serie A? Perché per quello che abbiamo visto in queste 5 partite, no, la risposta era no, e avremmo voluto strappargli anche delle scuse al pubblico, perché fino a ieri cioè, invece pensa in che cosa è riuscito il Cagliari, pensa in che impresa è riuscito il Cagliari. Cioè, io ero lì, dovevo fargli questa domanda, cioè, perché eravamo tutti sicuri che sarebbe finita, cioè che comunque nessuno si aspettava una vittoria per 3-1, nessuno. Infatti, magari posso dire una cosa, che in sala stampa non c'era quell'euforia, c'era proprio lo stupore, cioè non c'era allegria esagerata, dici cavolo, abbiamo visto 3-1, la seconda partita in casa, uno scontro diretto, bla bla bla. Ma ti ricordi ieri sera il cameriere quando ci ha portato la bistecca, che fa Esatto. per noi è un momento storico, cioè, ricordiamolo, è stato un momento storico, ricordiamo veramente... ci siamo difesi, l'osso se l'è ripulito il dottor Boi, poi ci tenevo, io sono l'uomo dell'osso, cioè... a dirlo. ci stava, per cui così. Vabbè, Pisa che è un allenatore da Serie A, beh, insomma, ha avuto delle cose sicuramente buone, delle intenzioni ottime, ha lanciato i giovani, ha fatto anche degli errori. È un allenatore che al primo anno ci sta che sbagli. È chiaro che io ripeto sempre una cosa che poi appunto bisogna anche ripeterla un po' di più, secondo me. Perché qualcuno mi dice ma con un altro allenatore non sareste stati così garantisti, tu in primis. È vero, un allenatore di esperienza il giudizio sarebbe stato diverso, ma si poteva chiamare Giuseppe Boi, Luca Di Leonardo e chiunque, quindi cioè, io continuo a dire un allenatore giovane, al di là del fatto che poi è il primo allenatore del Cagliari più giovane di me, quindi già questo mi fa pensare. Nando Mura diceva mi sono reso conto di essere vecchio quando hanno nominato un papa più giovane di me, ecco, traslo il suo esempio per quanto riguarda il Cagliari, è uguale. Io ci sono già passato e sono brutti momenti quando ti rendi conto. Esatto, no, però detto questo, tornando seri, io confermo, il mio giudizio sarebbe stato diverso, ma perché con un allenatore esperto, con un allenatore chiamato a fare la differenza da subito, il giudizio poi a un certo punto cambia, come è successo l'anno scorso poi con Nicola. Io Nicola l'ho difeso a lungo, vi ricorderete, perché vedevo effettivamente che ci fossero delle possibilità inespresse da parte del suo Cagliari,
e ho cambiato un po' anche il modo di vedere, insomma, anche il giudizio e tutto, dopo lo 0-0 di Bergamo, perché lì è cambiato tutto. Cioè, lì, quello 0-0 ha cambiato completamente la... Empoli forse, lo 0-0 di Empoli, non Bergamo. Empoli decisivo, però anche già da prima, cioè nel senso che Ok. quel Cagliari che ogni volta che doveva fare il salto cadeva, insomma la prima volta lo perdoni, la seconda volta lo perdoni uguale, dalla terza volta insomma. Questa, che è l'altro esempio che viene citato spesso, ragazzi, ma le partite del Parma le guardate? Le avete viste? Qualche partita oltre quella con il Cagliari? Ma che anche quella col Cagliari in realtà ha dato già una misura. Cioè questa a Cagliari l'avreste ammazzato dopo 10 giorni, dopo 10 giornate. Sicuro. Assolutamente. Parlo del giudizio generale, perché poi noi magari avremmo continuato, perché l'allenatore esordiente comunque, ripeto, ha il beneficio della Ricordiamo dubbio, che il perché Parma proprio ha 21 gol, perché non 21 l'esperienza, cioè l'esperienza se la deve creare, ed è lo stesso discorso che se l'errore di 3P ieri lo avesse fatto Foloruncio, faccio un esempio a caso, Foloruncio vale Belotti, vale lo stesso Pavoletti e via dicendo. Il mio giudizio personale sarebbe stato molto più pesante, Certo. ma siccome l'ha fatto 3P, per me ci sta che 3P abbia sbagliato quella palla, ci sta che 3P non abbia ancora la maturità piena e la freddezza piena per poter sbagliare quella palla. Io su questo sono abbastanza coerente, cioè nel senso vale per i giocatori e vale anche per gli allenatori, è uguale, cioè, per cui credo che su questo nessuno mi possa dire che sono incoerente o altro. Cioè il giovane per me deve sbagliare, ma proprio come impostazione mia. Io ancora mi ritengo giovane, perdonatemi, mi ritengo ancora giovane, soprattutto dal punto di vista lavorativo. Penso di dover fare ancora tanti errori per poter migliorare, e da, tra virgolette, adulto, sempre lavorativamente parlando, avendo a che fare con tanti ragazzi giovani all'interno di 131, io preferisco che facciano e che sbaglino. Anche Luca, che è un falso giovane, è giusto che ogni tanto faccia errori. Perché l'uomo bicentenario, Benjamin Button, è giusto che faccia, che tutti devono fare gli errori, perché dall'errore si impara. Ecco, io in questa cosa credo tanto. Quindi vale per l'allenatore, vale per i giocatori, vale per i giornalisti, ma per tutte le categorie. Cioè, a un vostro lettore, a Christian, la penso come te, è una questione di attributi. L'ho già scritto, lo penso, cioè è una questione di attributi. Il Parma è una squadra. Il Parma è una squadra che che gioca peggio del Cagliari, che segna meglio del Cagliari, ma non ha avuto dei passaggi, sta davanti perché non ha avuto dei passaggi a vuoto come li ha avuti il Cagliari, ed è sempre stato in partita. Però quell'attenzione non è soltanto una questione di allenatore, sono i ragazzi, sono loro che ci devono mettere l'anima, perché tu puoi dire tutto, se poi quelli non scendono in campo come sono scesi in campo ieri, ti puoi chiamare anche Cruyff, ma ci tiri fuori poco. Come ha detto Pavoletti, è la squadra, è il gruppo che si deve prendere le sue responsabilità e che deve uscire fuori con il carattere. Deve capire che la partita col Pisa, la partita con Lecce, vale quanto quella della Juventus, con la Juventus. È questo che mi spaventa di questa squadra. La capacità, il fatto di non capire che giocare ieri col Pisa era la partita della vita. La partita della vita non è soltanto la Juventus, non è soltanto il Milan, non è soltanto la Roma, sono queste le partite della vita. Perché le grandi squadre sono queste le partite che non sbagliano. Chi va davanti, i problemi di chi sta davanti quest'anno è perché hanno avuto tanti passaggi a vuoto con le piccole. Tu che sei piccola non puoi pensare di avere dei passaggi a vuoto con le tue concorrenti.
E Sì, anche questo, perché ripeto, le ultime 2 salvezze le hai costruite vincendo Io gli no- scontri Facendo diretti. che- Quindi... esatto, infatti. io non credo che Fabio Pisacane ci siamo sentiti dopo la sua conferenza stampa, perché dovevo capire, cioè, essendo tu, Francesco, in sala stampa quando ha parlato nella prepartita Pisacane, mi servivano determinati quegli elementi che non emergono da un video, è un po' come quando guardi la partita. Io sono convintissimo che Pisacane l'ha impostata come partita della vita. Perché non avete seguito il vostro allenatore? Torniamo a bomba. Perché ieri non ho visto soltanto un giocatore con la bava alla bocca. E questo è il punto. Ed è quello per cui io mi sento, non faccio più il giornalista, faccio il tifoso, per cui mi sento tradito. Perché ieri non ho visto un Cagliari con la fame, con la rabbia, con feroce su ogni palla, come ho visto il Pisa. ripetiamo, Chiaro. se l'unico che ci teneva la partita era un signore di 38, quasi che a novembre ne fa 38, ne ha appena fatto 37. Cioè vuol dire che evidentemente ieri nella comunicazione qualcosa E sicuramente attenzione, non mi ha permetto di funzionato. aggiungere un elemento. Non è che Pavoletti ha fatto quella partita semplicemente perché era il suo derby. Perché chi pensa che abbia giocato a 1000 semplicemente perché era Pisa contro Livorno, sta vedendo soltanto una parte in realtà. Perché quella è la parte dello sfottò. L'hai visto in conferenza stampa con Sì, i colleghi sì. di Punto Radio, cioè è un gioco, ma lui ha fatto la partita perché il Cagliari doveva giocare quella partita. Poi c'è stata la perla, la sua ciliegina sulla torta, e i suoi compagni li hanno rovinata. Perché se quel gol fosse stato il gol partita, veramente a Livorno lo facevano sindaco. Però signori, va capita quella L in funzione di quella che è la toscanità, lo sfottò toscano, tutte queste cose qui. Ma l'hanno capito anche il pubblico, Cioè, il piccolo Bruno di stamattina, lui l'ha capito che quella, tanto lui era proprio lì davanti, cos'era quella L, perché è toscano e capisce quali sono le dinamiche dello sfottò toscano. Però io ieri ho visto uno che è entrato dentro con la voglia di cambiare la partita, cercando forse anche di fare troppo e facendo così degli errori in certi momenti. Sì, ma l'ho anche Un po' di ammesso. fretta, tutto il resto. L'ho ammesso Io serenamente. ne ho visto uno. Al di là del derby personale, ripeto, al di là del derby personale. Va bene. Io credo che, ripeto, che la partita di ieri sia stato l'ultimo jolly di questa nuova stagione del Cagliari. Dispiace, perché dispiace, chiaramente, che sia andata così. Spero che dalla prossima, insomma, ragazzi, continuate a dire la roba della L. Non riuscite a capire la logica. Non siete toscani, d'altronde, quindi evidentemente non c'eravate ieri, quindi ripeto, non la capite. Poi io capisco il vostro punto di vista, sia chiaro, però dovete andare oltre. Ve l'ho detto prima, lo ripeto anche adesso. Vi state fossilizzando su una roba che non c'entra nulla, che non aggiunge, non toglie niente alla partita del Cagliari di ieri, ok? Quindi lasciate perdere. Cioè, proprio, se volete un consiglio, non pensateci più. Capisco che vi dia fastidio, ma dimenticatevela, perché tanto non aggiunge e non toglie niente. Ok, quindi ripeto, tolto questo fatto, dicevo, a me la cosa preoccupante, ripeto, è che il Cagliari si è giocato l'ultimo jolly e che adesso le ultime 9 partite saranno, per utilizzare un termine abusatissimo e orribili, insomma. Scusa Massimo, perdonami, io non sapevo che avessi a Pisa, tu nello specifico, mi riferivo anche agli altri. Però dico, in generale, cioè, se uno non lo capisce, non lo vive, insomma, io non lo vivo e quindi ho capito semplicemente quella roba là e basta. Poi non capire l'uomo, cioè non capire quello che è il discorso dell'uomo, cosa aggiunge, ripeto? Ci stiamo fossilizzando su un problema che non... Magari fosse quello il problema. Non è proprio il dito quello. rispetto alla luna, ecco, per capirci. Quindi, insomma... No, ma ripeto, Massimo, non ce l'avevo con te nello specifico. Erano altri commenti anche prima, quindi era
anche per contestualizzare questa roba della L. E io ho detto prima, la roba della L arriva in un momento della partita in cui se il Cagliari fa il 3-2, ha voglia che quella L prende peso, ragazzi, E questo dimostra il fatto che lui fosse l'unico, ho detto ieri, lo ripeto oggi, l'unico in partita, ok? Perché quella roba là non l'ha fatta al 96esimo, ok? L'ha fatta al 3-1 in quel momento, ok? E quindi, cioè, io lì per lì, vi ripeto, l'ho vista anche come un segnale positivo. Cioè, siamo in partita, io vi faccio questa cosa, vi faccio friggere, magari poi dopo ve ne faccio anche un altro. Perché è capitato, vi ricordo Cagliari-Frosinone di... Esatto, era di Losers, bravo, ragazzi. Ma lo sai che ci ho pensato io, poi dopo a freddo, a quella L, la volevo anche utilizzare come cosa della sconfitta. Comunque, insomma, chiudiamo questo discorso della L. Ecco, vedi, oggi Pisano che incontro mi fa la L in faccia. Vabbè, ragazzi, anche nelle sconfitte bisogna tenere la testa alta sempre e andare avanti, anche perché poi ieri con quel tifoso, in un modo o nell'altro, ha vinto sempre, ricordatevela questa cosa, perché il tifoso non perde mai. Quindi questa è la cosa che conta, anche perché ieri Caracciolo, siccome Piavoletti ha detto una cosa giusta in conferenza stampa, dobbiamo prendere spunto dal Pisa, dalla partita che ha fatto il Pisa, dalla fame che ha avuto il Pisa e da quello che hanno fatto. Ecco, Caracciolo ieri in conferenza stampa ha ripetuto 3 volte il concetto: noi dobbiamo onorare Pisa, il Pisa e questi colori. Poi saranno parole di prammatica, saranno quello che volete, però ieri il Pisa l'ha onorata, da ultima in classifica, da squadra materasso, chiamatela come volete, però intanto ieri quella squadra quei colori li ha onorati. Il Cagliari ieri non lo ha fatto, quindi questo sicuramente e servirà a onorarlo venerdì, no? Massimo dice, dopo l'Icata Cagliari 1-0, questo per me è un nuovo punto di minimo assoluto, forse perché vivi a Pisa, quindi la senti ancora di più. Per me Venezia è peggio. Che Venezia è la tosta, infatti. No, ce ne sono tante, Massimo, ce ne sono tante. Venezia resta inarrivabile. Comunque Massimo, anch'io ho paura che finisca questa diretta, perché poi dovrò uscire, dovrò passare al bar, dovrò fare le cose e ho paura anch'io della L. Mettiti una maschera, Giuseppe, metti una maschera, occhiali scuri. Due, Massimo. Metti una parrucca e sei a posto, non ti riconosco. Adesso vediamo cosa succede. Vi do un consiglio, uscite insieme. Così almeno vi fate forza. Non so come sia fisicamente Massimo, insomma, Giuseppe è abbastanza grosso, quindi se siete in due, magari se siete entrambi al cuore fanno male, puoi essere grande quanto vuoi, però ecco, vedi, Massimo dice volevo prendere ferie, pensa un po' come la io mi metto in smart working. Massimo, io mi metto in smart working perché esatto. Scherzi a parte, adesso vediamo cosa succede con Napoli, vediamo il punto, poi c'è la sosta e si tirano un po' le somme da questo punto di vista. Non drammatizziamo neanche, però cerchiamo di capire che comunque 30 punti sono tanti, 5/6 non sono quelli che volevamo, ma sono comunque tanti punti importanti. Abbiamo una quota retroscezione che è a 37, forse 38, però 37 punti sei sicuro, sei quasi sicuro. Ecco, che il Cagliari in 9 partite non riesca a fare 7 punti, nonostante il calendario che non sia facile. A me preoccupa soprattutto la partita con l'Inter e la partita con il Milan nell'ultima giornata di campionato. Beh, signori, in questo momento non ci sono elementi, nonostante la partita drammatica di ieri, per dire che il Cagliari non ce la può fare. Cioè, dobbiamo essere obiettivi. Serve quella lucidità. Il Cagliari è padrone del suo destino, ragazzi. Non parlavo con te, parlavo con i lettori, che mi sto divertendo a leggere le cose. No, ma dico anch'io in generale, dico il Cagliari, perché prima quando ho usato questa frase qualcuno ha detto no, ma vorrei essere ottimista come voi e via dicendo. Cioè, Cagliari comunque classifica alla mano, numeri alla mano, ci sono 9 partite, hai dimostrato di poter vincere anche contro le grandi, se non sei padrone del tuo destino in una situazione del genere, quando lo sei. Però, ed è la chiusa appunto del mio articolo di stamattina, puoi fare punti con tutti? Benissimo.
Dimostralo però. Dimostralo adesso. Cioè, già da venerdì, da oggi anzi. Dimostralo da oggi che puoi fare i punti con tutti. Perché se no le parole poi non hanno più peso, Certo. non hanno più significato. Non fidatevi dell'Udinese, ragazzi. L'Udinese, se c'è una squadra che se può bruciare qualcuno è il Cagliari, quindi non fidatevi mai dell'Udinese. Ricordatevi l'anno scorso, Cagliari-Udinese. Quindi il discorso è effettivamente quello che dice anche Christian. Se si danno una sveglia ci salviamo facile, è vero, sono anch'io d'accordo. Cioè, questa squadra, per mezzi, per classifica, per storico di questa stagione, ha dimostrato di poterlo fare. Il problema è che adesso serve riattaccare il cavetto che collega la testa al collo, ok? Perché se no veramente, cioè, di cosa stiamo parlando? Poi, torno a dire, il problema è che tu ti sei giocati i jolly e adesso sei in una condizione non antipatica, di più. Però il Cagliari anche negli ultimi anni ne è uscito da queste situazioni. Quest'anno è messo meglio a livello di classifica. Abbiamo sempre detto, il Cagliari non si salva se si suicida. Ecco, perché ti devi suicidare? Mi viene da dire. Cioè, a chi conviene suicidarsi? A nessuno, Non conviene a nessuno. A nessuno, né all'allenatore, né ai giocatori, né alla società, a nessuno. Ok. Nel frattempo hanno esonerato Liverani, così vi do anche una breaking news. Ecco. Alla Ternana ha esonerato Fabio Liverani, giusto per parlare di esperienze fallimentari in casa a Cagliari, quindi insomma ci dispiace per lui. E a proposito di L, cosa dovremmo dire a Luca che ne ha due? L, esatto. Infatti, È Luca carino comunque fare le dirette con i commenti qui a fianco, perché ti Hai vengono visto? anche tanti spunti. E adesso se ci sono un paio di cose continuerei a parlare per mezz'ora, sinceramente. No, ma poi sai, è terapeutico perché abbiamo già sperimentato che spinge le persone a non insultarsi, o comunque insultarsi meno, perché è tutto lì. E quindi per noi è una vittoria, perché, cioè, ripeto, abbiamo sempre detto quello, no? Nei commenti, cioè che spesso, va bene le critiche, va bene tutto, però non insultatevi, non insultateci, non insultate giocatori, dirigenza, squadra, avversari e quant'altro, perché quello no. Quindi, insomma, è una roba che ci piace. E poi volevo chiudere soltanto dicendo, siccome in tanti mi hanno scritto per la roba gli è piaciuta la domanda in conferenza stampa, bla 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 bla. Io lavoro sempre nello stesso, non ho due facce, non ho due modi di interpretare questo lavoro o altro. Faccio le domande che in coscienza mi sento di fare, a volte piacciono, a volte non piacciono, non è una questione di comodità, scomodità, perché spesso purtroppo leggo cose che non mi piacciono da questo punto di vista. E 131 ha sempre lavorato nello stesso modo, che ci sia Roberto Pinna, che ci sia Francesco Aresi, Luca Di Leonardo, Matteo Zizzo, chiunque Olmeo allo stadio a fare domande, che sia Cagliari, che sia Torre, che sia Dinamo e quant'altro. Quindi noi conosciamo soltanto un modo di lavorare, che è questo, che è quello di cercare di fare sempre meglio, di dire le cose come stanno. Poi ad alcuni piacciono, alcuni non piacciono. Noi abbiamo una nostra idea, io personalmente ho una mia idea, Luca ha una sua idea, Roberto ha una sua idea, Matteo Zizzo ha un'altra sua idea. La cosa bella è che qua chiunque può dire la sua, può esprimerla, anzi la nostra forza è proprio quella, perché spesso siamo in disaccordo e quindi questa è una cosa che aggiunge anche valore, secondo me, al dibattito. E vedi, a te piace più aggressivo, Christian? Dipende, perché non è l'aggressività dipende dai momenti, cioè si è aggressivi quando serve, non bisogna essere aggressivi quando non serve. Poi questo è il mio modo di Poi a volte si è molto più taglienti quando non si è aggressivi. Esatto, bravissimo. Dovrebbero capirlo chi... Cioè, perché l'aggressività diretta ti porta anche ad avere una risposta un po' aggressiva. Io torno sulla conferenza di ieri. Cioè io quando dico prestazione oscena Pisacane mi poteva dire ma che cazzo stai dicendo? Scusate, il francesismo. No, ma io poteva dirmi, perché l'uomo queste cose l'abbiamo visto, è capace,
è capace, cioè l'abbiamo visto, non ha peli sulla lingua. E invece di fatto ci ha dato ragione, quindi insomma a volte, ecco, non sempre l'aggressività in sé per sé, più che altro sai cos'è, Cristian? Non è tanto l'aggressività, è che stiamo invecchiando e ci sono tante cose da fare, spesso si aveva anche più tempo per andare Esatto. a essere anche un po' più aggressivi su certe cose, però ecco, insomma, è sempre fatto tutto con la volontà di essere trasparenti, di essere coerenti con quella che è la nostra idea, la nostra linea. Poi non piace a tutti, pazienza, non siamo fatti per piacere a tutti e quindi così. Comunque, Va signori, bene? chiudo qui con i vostri. Ormai mi sto divertendo a parlare con i vostri lettori. Cioè, ieri devo collegare la batteria, però. L'esimio Francescaresu, dopo una partita tremenda, si è preso i complimenti da tutti a Pisa, perché era pieno di pisani, di tifosi del Cagliari in giro per Pisa, e lo fermavano e gli facevano: bravo Francesco, hai fatto bene, e tutto il resto. Cioè, quindi, capo di merito, ieri ha fatto bene, ha fatto benissimo, è stato il momento più importante della conferenza stampa, se lo merita, e applausi. Ecco. Chiudiamo qui. Va bene. Ragazzi, allora grazie davvero per essere stati con noi, ben 2 ore e 7 minuti, tranne la puntata a 100, credo che questo sia il record di durata di Buongiorno 131. Seconda durata più lunga, sì, ci sta. Ecco, io domani ho un appuntamento alle 11:10, quindi ve lo sto già dicendo da adesso. Cioè, fatti chiari, amicizia lunga. Oggi eravamo lunghi perché c'era un po' più di tempo, domani alle 11:10 massimo si chiude. Ecco, quindi giusto per dire. Va bene, diciamo ragazzi, prima, grazie a chi ha donato, anche alle persone che hanno donato. Insomma, noi poi ci sarà stasera Cagliari Social Arena, ovviamente, alle 18:15, aiuta. Ci sarà un Sì, secondo tempo. Se volete donare anche stasera, noi siamo sempre a disposizione. Sempre ben accetto. Anche perché ci date una mano con le trasferte. Donate. Giuseppe lo sa. È fondamentale, signori, è fondamentale. E ve la dovreste rendere conto di quanto è difficile, per il fatto che alla fine chi fa le trasferte del mondo digitale, del giornalismo digitale, è soltanto un sito da Cagliari. E da Cagliari è dura farli, signori, è dura. Esatto. Quindi, visto che siete in tanti... Molti hanno risparmiato 50 euro dallo psicologo. Se volete darcene 10 di quei 50, non ci offendiamo. Comunque ci state risparmiando, direi. Esatto. Cioè, risparmiare ci state risparmiando, quindi insomma, valutate, noi siamo a disposizione nel caso. Tanto c'è il tastino lì su YouTube. E lì proprio c'è anche il simbolino del dollaro, molto semplice. Esatto. Ragazzi, grazie. Giuse, grazie davvero per essere stato con noi anche oggi. Ci vediamo, ci vedete stasera alle 18:15 con Luca Di Leonardo a Cagliari Social Arena, e poi invece con Buongiorno 131 ci vediamo domani alle 10 come sempre. Ciao! Ciao a tutti. Ciao a tutti e sigla. La sveglia suona, la redazione in pista, Sardegna in diretta, c'è voglia di notizia, storie di sport, un'isola in piena, storie di vita, a voce alta, alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131.
Alza il volume, fatti sentire la Sardegna voce, è pronta a stupire, un ritmo che batte, che non vuol finire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com.